Buonasera a tutti e benvenuti a questo appuntamento organizzato nell'ambito del progetto Stimulart, progetto finanziato dal programma Interreg Central Europe. Grazie della vostra partecipazione in questo periodo particolarmente complesso, ci dispiace non potervi avere con noi a Vittorio Veneto. Iniziamo questo appuntamento dedicato ai finanziamenti per il settore delle imprese culturali e creative con un'introduzione di saluto dell'assessore alla cultura Antonella Oliana. Avremo avuto piacere di ospitarvi qui a Vittorio Veneto, in particolare nel nostro meraviglioso salone del Museo della Battaglia. Ci dispiace che le cose non siano andate in questo modo, ma comunque l'importante è che si sia tenuta fede a questo appuntamento. Quindi noi come Comune di Vittorio Veneto abbiamo veramente piacere di ospitarvi a questo secondo evento informativo per le imprese del settore culturale e creativo organizzato nell'ambito del progetto Stimulart. L'amministrazione comunale infatti è partner di questo progetto assieme ad una rete di 5 comuni dell'Europa centrale. È un progetto questo europeo di cooperazione transnazionale finanziato dal programma Interreg, Central Europe 2014-20, coordinato da un comune ungherese di Jászberenezi, Ungheria appunto, e vede la partecipazione di 5 città partner. Appunto la città ungherese, una città della Slovenia, Kamnik, poi Amberg, Naumburg, Germania e Vittorio Veneto. A questo progetto aderiscono in qualità di partner anche Biclever Innovativa di Vittorio Veneto, rappresentata da Alessandro Del Coll. Innovativa è già fondatrice del Fab Lab di Vittorio Veneto e ora coordinatrice dell'attività di Fab Cube, la rete dei Fab Labs Veneti. Inoltre l'Università di Ratisbona, l'Associazione Culturale Ungherese Jászberenezi No Profit Ungheria appunto, l'Istituto per il Turismo, Sport e Cultura di Kamnik, Slovenia. La durata di questo progetto, che è partito appunto nell'aprile del 2019, finirà nel marzo del 2022, quindi di circa 2 anni e mezzo. Ed ha questi obiettivi: stimolare la crescita delle competenze in ambito culturale e creativo, aumentando la consapevolezza rispetto al potenziale creativo esistente e le capacità imprenditoriali degli attori dell'industria culturale e creativa. Inoltre di favorire l'incontro tra domanda e offerta, imprese culturali e creative e settori tradizionali, e l'accesso ad informazioni sui finanziamenti e le agevolazioni economiche. Inoltre si propone di individuare spazi virtuali e fisici dove le imprese culturali e creative possano lavorare o trovare un hub di servizi aumentando la capacità del settore di fare rete e di poter commercializzare prodotti e servizi appunto culturali e creativi. Inoltre è importantissimo coinvolgere i giovani e coinvolgere i creativi nelle attività di impresa e rafforzare il dialogo tra la pubblica amministrazione e le imprese culturali e creative. Quindi io ringrazio tutti coloro che oggi sono collegati con noi in diretta streaming tramite i canali YouTube e Facebook del Comune di Vittorio Veneto e del progetto Stimulart, che potranno ascoltare quanto verrà detto, ma anche intervenire tramite chat se lo desiderano. Il tema di oggi riguarda le strategie e i finanziamenti per le imprese del settore culturale creativo e vedranno la partecipazione di importanti relatori come la dottoressa Mara Tognon del coordinamento progetti europei e internazionali della Regione Veneto, la dottoressa Marianna Martinoni che parlerà del fundraising culturale, la dottoressa Franca Bandiera che presenterà
la piattaforma di crowdfunding, e l'Abros Mangueras, che ci parlerà delle idee imprenditoriali per la valorizzazione del patrimonio culturale immateriale, cioè come costruire un progetto vincente. Io credo che siano tutti temi molto interessanti, argomenti sui quali soffermarci a riflettere e da condividere, nella speranza che possano dare importanti spunti proprio perché queste imprese culturali creative possano nascere, formarsi e soprattutto svilupparsi sul territorio. Grazie. Entriamo da oggi nel vivo del progetto Stimulart con percorsi dedicati sia alle imprese culturali creative o anche ad associazioni che intendono trasformarsi in impresa culturale creativa, sia anche con un percorso parallelo dedicato alla pubblica amministrazione. Infatti alcuni dipendenti comunali sono stati coinvolti in un percorso di formazione per far sì di essere in grado di parlare lo stesso linguaggio dell'impresa. Questo proprio con l'obiettivo di creare sinergia per uno sviluppo futuro della nostra città che veda parallelamente all'opera sia l'amministrazione comunale con i propri funzionari, con i propri uffici, con i propri servizi, che l'impresa, in questo caso specificatamente culturale e creativa. Bene, a seguito della video dove avete visto l'introduzione anche dell'assessore Antonella Caldart, che è l'assessore con delega ai progetti europei, ma anche al sociale, alla famiglia e alla scuola, all'istruzione, introdurremo adesso i relatori. Come vedete, il tema delle imprese culturali e creative è un tema trasversale, tanto è vero che abbiamo rappresentato 2 diversi assessorati e in quest'ottica ci auguriamo di poter rappresentare all'interno del progetto diversi settori produttivi, della creatività, del modello della creatività ma anche della cultura, e favorire una sinergia sempre più forte in un'ottica di crescita e stimolo anche per l'economia del Comune di Vittorio Veneto. Quindi partendo con gli interventi tecnici, introduco adesso la dottoressa Maratognon. Come già anticipato dall'assessore Uliana, è responsabile all'interno della Direzione Cultura della Regione del Veneto dei progetti europei ed internazionali, ovviamente legati all'ambito culturale, e oggi ci parlerà delle opportunità che la Regione mette in campo per le imprese del settore culturale e creativo, con qualche spunto anche per la nuova programmazione europea che sarà molto interessante. Lascio la parola quindi alla dottoressa Maratognon, grazie. Grazie, buongiorno a tutti. Volevo ringraziare da parte dell'assessorato alla cultura il Comune di Vittorio Veneto e il progetto Stimulart per averci ospitati oggi a presentare i nostri interventi nell'ambito delle imprese culturali e creative. Allora, le imprese, quello che racconterò è un po' la storia che ha riguardato, che ha interessato la Regione del Veneto negli ultimi 7 anni di programmazione comunitaria e che ha visto una svolta sostanziale nell'approccio delle politiche regionali rivolte alla cultura. Lo farò sviluppando 3 punti principali, ovvero gli interventi finanziati nell'ambito della gestione regionale dei fondi strutturali, con particolare riferimento al POR-FESR 2014-2020. Farò un piccolo inciso su quelle che sono le potenzialità offerte dalla cooperazione territoriale europea, e siamo proprio in questo contesto in quanto Stimulart è un progetto sostenuto dal programma Central Europe, e farò anche un breve ma veloce accenno proprio per la richiesta di informare il territorio e gli stakeholder di settore sulle opportunità che si possono trovare anche in programmi a gestione diretta, gestiti quindi direttamente dalla Commissione.
Nella presentazione di quella che sono stati i finanziamenti principali regionali in questo settennio, ho voluto utilizzare un meccanismo che è quello presentato da Simon Sinek nel suo libro Cominciamo dal perché, ovvero non presentare prima l'azione, ovvero semplicemente cosa è stato fatto e quali ne sono i risultati, ma spiegarvi innanzitutto quali sono le motivazioni che ci hanno portato a fare questo cambio di rotta, o meglio questa biforcazione di rotta, valutando nuove politiche proprio per le imprese culturali e creative. E eravamo a cavallo di 2 programmazioni, la programmazione che si sta concludendo, avviata a fine 2013, ci poneva di fronte a delle scelte strategiche, poneva l'ente regionale nel suo complesso di fronte a scelte strategiche molto importanti su quelli che dovevano essere gli investimenti. Su 11 obiettivi tematici che erano stati posti all'epoca dalla Commissione europea come priorità di investimento, a livello territoriale la cultura non ricopriva una delle priorità strategiche primarie e quindi in una prima ottica non trovava alcuna fonte di finanziamento. Tuttavia la Regione in quella circostanza ha saputo cogliere da un lato un'opportunità inattesa, in quanto non avendo altre opzioni se non cercare nel bacino di priorità individuate dall'ente qualche spiraglio, dall'altro nel cercarlo trovava un territorio estremamente pronto, affiancato da diversi anni in alcune spinte, cioè il territorio di per sé cercava nel dialogo con la regione un supporto che lo portasse a lavorare in un ambito più strategico, più imprenditoriale e stava sempre meno chiedendo finanziamenti per singole progettualità, ma richiedeva interventi a medio-lungo termine, e quindi ha avviato un dialogo con questo territorio per capire se ci fosse la possibilità di dare seguito a iniziative nell'ambito di quelli che erano i finanziamenti strutturali per quel settennio. Quindi il perché è stata una congiunzione di sfortuna che si è rivelata una gran fortuna e gran lavoro svolto negli anni precedenti nel tenere rapporti stretti col proprio territorio. Come? Una cosa che vi servirà anche poi quando parleranno le persone dopo di me nella presentazione sia del fundraising che nella trasformazione di un progetto da sottoporre al crowdfunding, i dati sono un elemento fondamentale. Dati perché? Perché il progetto può essere un progetto estremamente creativo, ma va provato con dei dati. La Regione quindi, nel valutare questa opportunità, si è trovata di fronte a una mancanza di informazioni dettagliate e ha iniziato a ricercare dei dati più precisi sul settore culturale del proprio territorio dal punto di vista imprenditoriale. Dalla rilevazione di questi dati si è aperto un mondo, perché si è scoperto che pur se con istanze ridotte l'impresa culturale e creativa all'epoca, dico all'epoca perché adesso causa Covid e una ricaduta un po' ritardataria delle vecchie crisi economiche ha avuto un lieve calo, però all'epoca rappresentava oltre il 10% del PIL regionale, l'indotto dal settore culturale e creativo. Quindi ha fatto sì che la regione aprisse gli occhi su un mondo non solo di importanza diciamo culturale e identitaria, ma anche di importanza economica e occupazionale molto importante. Nel fare la progettazione, oltre a produrre i dati, che è stato il primo elemento fondamentale, è stato indispensabile un'attività di affiancamento e che si riconduce a quello di prima, cioè affiancamento al territorio e ascolto delle istanze, nonché di monitoraggio di quello che era l'andamento di queste iniziative. Cosa è stato fatto per dar vita a ciò? Si è deciso, si è valutato di intervenire nel finanziamento alle imprese, con particolare riferimento all'asse 3 del POR, ovvero lo sviluppo del sistema imprenditoriale della competitività regionale. Si è fatto con 3 tipologie differenti di azioni. Da un lato si sono finanziate le nuove imprese, quindi si è cercato di assistere quei soggetti del territorio che già lavoravano, perché già operavano, però in forme diverse da quelle di impresa, per mettere un nuovo abito alla loro idea e sviluppare un progetto a lungo termine.
Si è consolidato e sviluppato quanto già esisteva, quindi offrendo la possibilità anche ad alcune aziende del settore culturale e creativo che vertevano in situazioni di crisi o al contrario che erano in una situazione pronta per lo sviluppo e la diversificazione, si sono sostenute anche queste imprese. Nel corso della progettazione, della programmazione, poi i risultati estremamente positivi verificati nelle fasi di monitoraggio intermedio hanno portato a una richiesta di rimodulazione del programma operativo nel 2018 che ha fatto sviluppare una modifica del programma operativo e l'introduzione di una nuova linea di contributo a favore delle produzioni cinematografiche e audiovisive nel Veneto per favorire da un lato l'attrattività del nostro territorio, quindi a fini anche turistici ed economici, dall'altro promuovere lo sviluppo di un ramo di impresa culturale e creativa, quello della produzione audiovisiva e di tutto il comparto ad esso collegato, che rappresentava un settore ritenuto strategico. I risultati sono stati 6 bandi rivolti al settore, quindi 2 per le nuove imprese, 2 per lo sviluppo e consolidamento e 2 per l'audiovisivo, 159 imprese complessivamente sostenute, di cui vedete la ripartizione tra parentesi, ma soprattutto un investimento in termini finanziari di 18 milioni di euro, pari a circa il 10% di quello che era l'intero ammontare assegnato all'asse 3, cioè allo sviluppo imprenditoriale all'interno del POR. Questo significa che un 10% di quei fondi è stato riservato, quindi con una riserva esclusiva per le imprese di questo settore. Una svolta eclatante perché fino a prima l'impresa, pur essendo presente, l'impresa culturale nel nostro territorio, non era mai stata identificata con delle politiche o delle strategie o dei percorsi dedicati. Quindi questo, seppure in termini di azione in questa prima fase, ha rappresentato un riconoscimento vero e proprio dell'ente regionale in questo settore. E poi tra questi progetti, tra le 159 imprese, una delle cose più positive, degli effetti inattesi più interessanti, è stato quello che diverse imprese, conoscendosi, avendo avuto modo di incontrarsi i vari appuntamenti promossi dalla Regione, hanno sviluppato tra di loro delle collaborazioni, quindi si sono incontrate e integrate. E questa è una caratteristica preponderante del settore culturale e creativo perché l'innovatività intrinseca del settore, le nuove idee, i nuovi approcci, la flessibilità ha permesso facili dialoghi e facili collaborazioni. Le iniziative di cui vi ho parlato fino a questo momento si sono poi sviluppate attraverso degli interventi paralleli, diciamo complementari. Allora, innanzitutto il POR FSE, ovvero lo strumento di programmazione regionale dei fondi strutturali europei che si sviluppa attraverso attività del Fondo Sociale, quindi attività di formazione e reinserimento lavorativo. Dopo aver visto i buoni livelli di performance dei primi bandi, dei primi 2 bandi del POR-FESR, anche l'FSE ha iniziato ad avviare degli interventi sperimentali, in quanto non era stato previsto a monte nel programma operativo, rivolti al settore culturale, in particolare alla cultura, interventi rivolti alla cultura come investimento, che miravano alla formazione del personale di settore nell'ambito culturale e creativo, particolarmente rivolti alla digitalizzazione e al digital web in generale. Questo perché doveva intervenire all'interno di alcune scatole predefinite del programma all'interno delle quali aveva poco spazio di manovra, però l'interesse è stato talmente forte di sperimentare l'utilità di questi strumenti, che si è provato sia con questi bandi di cultura come investimento, sia con 3 bandi distinti di atelier e botteghe aziendali, dove lo scopo non era, in realtà non diretti esclusivamente all'impresa culturale e creativa, ma prevalentemente, dove lo scopo era quello di sviluppare l'heritage d'impresa, quindi l'heritage aziendale, la cultura d'impresa, la tradizione e la storia. Allora, come vedete alcune parti qui sono sottolineate, purtroppo se fossimo stati in presenza sarebbe stato possibile presentarvele
con una connessione diretta, però nelle slide, che poi sono convinta che il Comune di Vittorio Veneto inoltrerà a chi ne farà richiesta, trovato il collegamento diretto in primis alla pagina dedicata al POR FESR. Poi un'altra pagina dedicata alla selezione dei bandi, dove attraverso un sistema molto semplice di filtri è possibile individuare gli assi degli interventi di interesse e valutare i bandi, e i link al programma del POR FSE. Quindi sarà possibile, per semplificare anche l'attività di chi è meno esperto, accedere alle informazioni senza perdersi nei vari passaggi dei siti istituzionali. Un'altra iniziativa complementare a cui ha dato seguito la Regione è stata quella della partecipazione, qui vi ho scritto diretta o indiretta, ad alcuni progetti europei, come nel caso ad esempio di Stimulart. Stimulart non vede la partecipazione diretta della Regione, tuttavia collabora con la Regione, ha già collaborato il progetto in altri eventi di alcuni progetti che coinvolgono direttamente la Direzione Cultura. Oggi la Direzione Cultura non solo partecipa a questo evento, ma condivide anche un sistema di monitoraggio del territorio legato all'impresa culturale e creativa, e soprattutto scambia degli approcci diversi nella mappatura di quello che è il contesto territoriale. Ci sono vari progetti in questo momento in corso sul settore delle imprese culturali e creative. Abbiamo il progetto SMAT che è in chiusura, il progetto DIVA Artistic, di cui probabilmente vi parlerà poi la collega Franca Bandiera, i progetti Co-Create, Stimulart, come abbiamo visto, Indus CCI e molti altri, che stanno interessando ancora oggi il nostro territorio e dai quali è possibile trarre non solo delle informazioni molto importanti sullo stato dell'arte del territorio, ma anche degli interessantissimi esperimenti di progetti pilota che vedono coinvolti i partner del settore. Nell'ambito di questi progetti poi, così come nell'ambito della gestione del programma POR FESR, sono state inoltre avviate sia in fase intermedia che in fase di avvio di alcuni progetti delle mappature del territorio, perché come vi dicevo poc'anzi, i dati disponibili all'inizio di questo percorso erano veramente pochi, erano agglomerati per macro categorie, e quindi era difficile intervenire, avviare degli interventi mirati. Quindi la Regione in una prima fase ha voluto fare delle analisi proprio sui propri bandi di fondi strutturali per vedere se questi fondi, questo strumento più che altro, riusciva a colpire il target idealizzato. Abbiamo avuto delle risposte positive e delle risposte negative. Sulle risposte negative abbiamo lavorato per cercare di capire quali fossero i motivi per cui determinate imprese non partecipavano o risultavano difficili la partecipazione al bando, per riassestare nei limiti del possibile e dei paletti del programma i bandi successivi. Inoltre all'interno di alcuni progetti sono state avviate delle analisi del territoriali. Allora vi faccio alcuni esempi. Nell'ambito del progetto DIVA è stata avviata una mappatura gestita dall'Università UAV di Venezia sulle imprese culturali e creative di Veneto, Friuli e Slovenia. Sul progetto SMAT è stato in questo momento avviato la stesura di un action plan sulla sostenibilità degli interventi di questo progetto, che coinvolge comunque il settore culturale e creativo, che saranno presto resi pubblici. Sempre nell'ambito del progetto DIVA è stata fatta un'indagine più estesa sull'impatto dei fondi del POR FESR, FSE e di altre iniziative in genere, come hanno impattato sul sistema culturale e creativo del Veneto. Quindi sono state colte delle opportunità esterne complementari date dalla progettualità internazionale per raccogliere dati, esperienze e suggestioni e stimoli sullo sviluppo del nostro territorio. Un altro strumento messo in campo con fondi europei per la progettazione e lo sviluppo del settore dell'impresa culturale e creativa è dato dai progetti di cooperazione territoriale, cosiddetti anche Interreg, ovvero dei programmi in cui operano almeno 2 stati
per raggiungere degli scopi comuni, delle sfide comuni legate all'area territoriale e non a limitati territori limitati per sfera amministrativa. Vediamo quindi dei programmi di cooperazione trasfrontaliera. Io vi ho elencato per informazione quelli che toccano il Veneto, che riguardano il Veneto. Abbiamo dei programmi di cooperazione trasfrontaliera che sono duali con due paesi, abbiamo con l'Austria, con la Croazia e con la Slovenia. Abbiamo dei programmi che riguardano aree più ampie, il Central Europe che finanzia, ve l'ho evidenziato in verde il colore di Stimularte, l'Alpine Space, l'Interreg Med e l'Adrio e l'Interreg Europe. All'interno di questi programmi esistono poi delle linee di finanziamento che danno la possibilità di candidare progetti europei con partenariato internazionale ai bandi. Spesso, tuttavia, non è facile trovare dei bandi dedicati esplicitamente al settore dell'impresa culturale e creativa. Non è stato almeno facile in questa programmazione. Non tutti i programmi prevedevano questo tipo di interventi, tuttavia la risposta che ha saputo dare il territorio veneto all'esigenza di sviluppare questo tipo di progettualità è stata evidente. Quella che vedete in questo grafico è l'illustrazione dell'analisi fatta su testi di 71 progetti complessivi, di cui 51 di cooperazione territoriale europea. Vi invito a non tenere conto di questa nuvola rossa che riguarda quasi completamente ed esplicitamente il programma Creative Europe, che è un programma a finanziamento diretto, ma queste tre nuvole di colore azzurro, verde e blu. Queste tre nuvole rappresentano la concentrazione tematica dei progetti finanziati in Veneto, con almeno un partner veneto, e nei programmi di cooperazione territoriale europea. Come potete vedere, nonostante quello che vi ho detto poc'anzi, ovvero che non vi è un'esplicita apertura all'impresa culturale e creativa nella maggior parte dei programmi di cooperazione territoriale europea, non in tutti ma nella maggior parte, il 27% dei progetti finanziati in questo settennio ha a che fare con le tematiche dell'innovazione e delle imprese culturali e creative. Questo significa che il territorio ha dato un'indicazione estremamente chiara di quelle che sono le sue necessità di sviluppo e di investimento. Vi ho rilevato anche che un altro 20%, ovvero la nuvola verde, mira alla valorizzazione ma con particolari ed evidenti richiami alla sfera turistica. Quindi un'altra sfera economica che spesso è sovrapposta o direttamente collegata con quella culturale. Lo vediamo anche a livello nazionale e tra un po' lo vedremo anche a livello comunitario. L'ultimo punto che volevo sviluppare con voi a livello di informazione su quelle che sono le opzioni del territorio è quello dei programmi a gestione diretta. Non è questa una lezione di progettazione europea, non lo vuole essere, ma vuole essere solo un'infarinatura di quelli che sono i contenuti di interesse. Ci sono diversi programmi europei che trattano il tema dell'impresa culturale. Ci sono programmi esplicitamente destinati alla cultura come Creative Europe. Ci sono programmi destinati alla cittadinanza che finanziano progettualità più piccole come dimensione, ma che possono intervenire lavorando sull'identità europea e che quindi possono coinvolgere e valorizzare in un certo qual modo, seppur diretto, quello che è il contributo anche dell'impresa nello sviluppo dell'identità e della storia europea. Ci sono programmi di scambio che non è solo scambio studentesco, è anche scambio di imprenditori, di operatori, di funzionari pubblici per il reciproco apprendimento e che potrebbe portare con sé delle tematiche legate al settore. Ci sono programmi come il COSME invece che sono destinati direttamente alla piccola e media impresa europea senza distinzione di settore. O programmi di ricerca dove si può parlare di ricerca applicata anche in tema di cultura. In particolare con la nuova programmazione vedremo poi come soprattutto la ricerca stia strizzando parecchio l'occhio all'impresa culturale e creativa quale settore strategico. Quando avrete la possibilità di avere le slide, le connessioni che vi ho fatto sono di due tipi.
La prima parola vi rimanda al sito diretto del programma di riferimento. La seconda parola vi rimanda al link del desk italiano. Infatti, saltando un attimo come funzionano, ma anticipando come conoscerli, i fondi europei a gestione diretta si possono studiare, imparare, conoscere sia a livello europeo, accedendo direttamente alla pagina internet del programma, che a livello nazionale e locale. A livello nazionale, grazie a dei desk che ogni programma ha a livello nazionale, che hanno lo scopo esplicito di sostenere l'informazione e sostenere la progettazione dei territori, dei partner nazionali alla partecipazione a questi progetti, ma anche a livello locale, promuovendo proprio degli interventi di informazione e comunicazione locali e dando la disponibilità comunque a spiegare, introdurre qualora richiesto, soprattutto per le pubbliche amministrazioni. E poi all'interno di ciascun programma, dei siti di ciascun programma della Commissione europea, è possibile trovare anche le banche dati dei progetti precedenti, che potrebbero essere un utilissimo strumento per capire se una propria idea, un proprio progetto si allinea o meno con quelli che sono gli obiettivi del programma. Vedere se le esperienze passate possono essere di aiuto per perfezionare e riassestare la nostra idea. Ed è questa questione della trasparenza è ben sentita dalla Commissione, che mette tutti questi dati in open source. Questo tipo di programmi, a differenza di quelli di cooperazione territoriale europea che abbiamo visto prima, che finanziano ad oggi di media l'85% del progetto, per l'Italia il 100%, questi finanziamenti, ciascuno di loro ha una gestione strettamente legata al regolamento di approvazione del programma. Possiamo avere dei programmi che finanziano il 50% dell'attività, fino a programmi che finanziano l'80%, a volte anche il 100% come l'Horizon. Possono trattare contributi più ampi o contributi più piccoli. La cosa fondamentale è che è importante conoscerli, sapere che esistono per valutare l'opportunità di utilizzarli e soprattutto di sviluppare attraverso questi strumenti delle reti internazionali. Sono un'occasione di confronto, perché probabilmente, anzi noi l'abbiamo visto in prima persona, spesso succede che un'idea per noi innovativa è un'idea già applicata in qualche altro paese, ma soprattutto è un'idea che è già applicata a volte in positivo, a volte in negativo. Quindi ci aiutano ad evitare i rischi fin dalla partenza, ci aiutano a guardarci con gli occhi di qualcun altro, quindi a correggere i nostri errori, e ci aiutano soprattutto a aprire la mente e sviluppare uno scambio non solo di informazioni, di progettualità, ma anche di esperienze. Guardate, vi lascio altre due parole, se Valentina è d'accordo, sulla nuova programmazione, proprio un accenno, perché come avete visto la programmazione attuale è dal 2014-2020, quindi è sostanzialmente in chiusura. Pochi bandi ancora residuali o sperimentali vengono lanciati in questi ultimi mesi, ma già a partire dalla primavera saranno in elaborazione i nuovi programmi operativi e si partirà, speriamo, entro un anno con i nuovi bandi. La nuova programmazione pone una sostanziale novità, ovvero va a razionalizzare quelli che erano gli 11 obiettivi tematici, ovvero le 11 priorità tematiche definite nella programmazione 14-20 in soli 5 obiettivi. Questi 5 obiettivi sono abbastanza ampi, però altrettanto settoriali. Abbiamo innovazione e trasformazione economica smart, dove ovviamente l'impresa culturale entra a pie pari e a pieno titolo. La transizione energetica, la decarbonizzazione e la promozione dell'economia circolare e la mobilità connettiva sono due obiettivi che non riguardano direttamente il settore di cui parliamo oggi, dove però un contributo dell'impresa culturale e creativa non è prioritariamente escluso. Abbiamo un'attenzione, e per contro abbiamo un'attenzione ai temi sociali e ai temi dei cittadini e della sussidiarietà. Queste tematiche risultano particolarmente strane lì dove non ne esplicitano in alcun modo il ruolo della cultura. Grazie alle imprese culturali e creative possiamo senza ombra di dubbio dare un ruolo e una posizione al settore all'interno del primo obiettivo, cioè dell'innovazione e la trasformazione economica smart. Ma va rilevato che dall'esperienza analizzata per quanto riguarda il contesto veneto,
Il quarto e il quinto obiettivo, ovvero l'attenzione ai temi sociali e alla vicinanza ai cittadini e alla sussidiarietà, hanno dimostrato essere tematiche molto sviluppate a livello diffuso, seppur su piccola scala, attraverso i programmi a gestione diretta nella precedente programmazione. Quindi anche qua il Veneto può fare molto capitalizzando le proprie esperienze, ma soprattutto l'impresa culturale e creativa può fare da connettore con i vari comparti, con i vari settori, in primis quello del sociale. Ci sono novità anche sui programmi a gestione diretta. Io ve ne ho evidenziata una, ad esempio quella del programma Creative Europe, scusatemi. Accanto ai 2 subprogrammi, cultura e media, compare innanzitutto un subprogramma dedicato agli interventi transettoriali, in primis l'accesso ai finanziamenti per l'impresa culturale e creativa, uno dei problemi, diciamo, più rilevati in questi anni da parte di tutti i soggetti con cui abbiamo avuto modo di parlare, ovvero la difficoltà ad accedere ai finanziamenti e al credito. Inoltre il subprogramma cultura inserisce al suo interno dei nuovi ambiti tematici che si affiancano alle arti performative, alla mobilità di artisti e di opere, legati al design, alla moda e al turismo. Quindi settori esplicitamente e già economici che trovano un riconoscimento esplicito dentro un programma rivolto alla cultura. Poi abbiamo anche altri casi, io qua vi ho citato il Creative Europe, però ad esempio Horizon, come vi dicevo prima, che strizza l'occhio all'impresa culturale e creativa, lancerà nel 2022 una Knowledge Innovation Community sulle imprese culturali e creative, perché vede nel settore culturale e creativo un settore che facilmente riesce a supportare le sfide economiche per la sua struttura flessibile e predisposizione naturale all'innovazione. Quindi bisogna stare molto attenti, perché se, come è successo a noi 7 anni fa, in un primo momento sembra di vedere molte porte chiuse, in realtà a fronte di una porta chiusa potrebbero essere 100 finestre aperte. Quindi un'analisi in questa fase di lavoro ridotto, forzatamente a distanza, e iniziare a valutare, pensare il taglio che si vuole dare alla propria attività, le opportunità in un modo diverso, quindi adattate a quelli che sono le scatole, le cornici entro cui andiamo ad agire, potrebbe essere un'ottimizzazione del proprio tempo. Io vi ho lasciato qui i miei riferimenti della mia struttura, vedete 2 siti web, questo volevo rilevarvelo. Uno è il sito istituzionale della Regione del Veneto, quello storico, che troverete poi linkato anche alle varie pagine legate al Parfes, al FSE, e un altro è il nuovo sito Cultura Veneto, che è un portale lanciato quest'anno che raccoglie tutte le iniziative del Veneto in rete anche con gli istituti e gli enti culturali del territorio, e all'interno del quale potete trovare degli aggiornamenti su quelle che sono le politiche, ma soprattutto gli interventi prossimi a finanziamento della Regione del Veneto. Un'ultima cosa per chiudere: ho detto all'inizio che si è partiti prima con gli interventi senza avere un quadro strategico ben definito. Nel 2019 è stata approvata, dopo anni di discussione, una legge, la cosiddetta legge unica sulla cultura, che raggruppa alcune leggi precedentemente realizzate nel corso di questi anni, settoriali per vari ambiti culturali, e è stato approvato in un momento particolarmente propizio, perché rispetto a tutte le precedenti bozze, nella legge approvata compare un articolo dedicato alle imprese culturali e creative del Veneto, con una esplicita volontà di dar vita a politiche e strumenti di sostegno per questo settore. Quindi diciamo che la svolta può definirsi completata, adesso siamo in salita, ma una salita comunque con buone prospettive. Grazie mille Mara Tognon per questo intervento. Effettivamente siamo in un periodo molto difficile, ma è anche un momento che possiamo utilizzare per riflettere in vista della nuova programmazione europea 2021-2027, con informazioni quindi anche interessanti per quanto riguarda le strategie che la Regione sta implementando.
Come Comune di Vittorio Veneto, come molti di voi sanno, abbiamo aperto un portale web dedicato al settore culturale e creativo che si chiama, il link è www.vittoriovenetocreativa.it. Le slide verranno quindi pubblicate all'interno di questo portale, rese disponibili a chi ha seguito l'intervento di oggi, a chi si le vorrà scaricare per approfondire i temi o contattare i relatori. E il tema delle collaborazioni e quindi del dialogo anche tra imprese del settore culturale e creativo e imprese tradizionali è uno dei temi chiave del nostro progetto, e ci impegneremo a favorire questo incontro tra domanda e offerta. Partendo dalla conoscenza, noi stiamo mappando a Vittorio Veneto il settore, e quindi all'interno del portale troverete anche un'interfaccia che vi permette di caricare il profilo della vostra attività aziendale, di impresa o attività no profit o di associazione culturale o creativa, per poterci permettere di mappare il potenziale che il settore ha per questo territorio. Ricordo che secondo la Fondazione Simbola il settore e tutto l'indotto rappresentato dalle imprese culturali e creative rappresenta dal 6 all'8% del PIL dell'economia nazionale, e quindi è un settore che ha un certo peso specifico e un indotto di 1,5 milioni quasi di posti di lavoro. Quindi ci auguriamo che nonostante la crisi possa avere un futuro, e siamo sicuri anzi che gli strumenti ci siano. Nell'ambito dell'incontro di oggi vogliamo affrontare anche il tema del no profit, e quindi permettere anche a chi si avvicina al tema del fare impresa, non essendolo ancora o rappresentando categorie al momento escluse dalla definizione di impresa culturale e creativa, offrendo quindi delle informazioni utili e delle opportunità. Per questo il prossimo relatore, Marianna Martinoni, che è una consulente di fundraising, tratterà proprio il tema dello sviluppo di strategie concrete per il fundraising. La presento velocemente. Marianna Martinoni è un'esperta quindi del terzo settore, e si occupa di sviluppo di strategie di raccolta fondi, soprattutto per il settore culturale. Oltre che consulente, è formatrice dal 2001, svolge regolarmente attività formative sul fundraising in ambito culturale. Dal 2004 è docente di fundraising presso The Fundraising School di Icon. Dal 2001 è socia attiva dell'Associazione Italiana Fundraiser, ASIF, di cui ha fatto parte anche del consiglio direttivo. Nel 2015 ha fondato Terzo Filo, fundraising per lo sviluppo del terzo settore, con cui svolge attività di consulenza alle organizzazioni no profit nel settore sociosanitario, della cultura, della cooperazione e della ricerca. Collabora stabilmente con Fundraiser per Passione per alcuni progetti di consulenza e di formazione. Dal 2018 collabora anche con la piattaforma di crowdfunding Rete del Dono per il premio Rete del Dono per la cultura. Dal 2019 è nella shortlist di 10 esperti sul fundraising e mecenatismo culturale selezionati da ALES, bando del MIBACT Art Bonus. Quindi lascio la parola alla dottoressa Martinoni, grazie. Grazie Valentina, grazie per la presentazione, buonasera a tutti. Quindi a me il compito questa sera di parlarvi di questo tema da un punto di vista leggermente diverso, come già preannunciava Valentina, quindi portandovi un po' quella che è la visione di chi si occupa soprattutto di organizzazioni no profit, di aiutare le organizzazioni no profit anche nel settore culturale a completare le proprie strategie di sostenibilità, aggiungendo un pezzettino in più, un pezzettino che riguarda proprio il coinvolgimento di sostenitori privati, quindi privati cittadini, aziende e poi eventualmente lavorando anche su quelli che sono i mercati più tradizionali di finanziamento del settore, quindi quello degli enti pubblici e quello degli enti e delle fondazioni di erogazione.
Come vi diceva Valentina, il mio mestiere quindi è ormai dal 2001 quello di accompagnare le organizzazioni no profit in questo cammino, non sempre semplicissimo, e lo faccio con particolare interesse per il settore culturale, che è un po' il mio settore di partenza. Io sono laureata in conservazione dei beni culturali a Ca' Foscari, Venezia, e quindi ho cercato in qualche modo attraverso il fundraising un modo per poter essere utile al settore. E ho cominciato a tentare di fare questo lavoro, se volete, in tempi in cui il fundraising non era ancora proprio un tema di grande interesse da parte del settore culturale italiano, e quindi sono andata soprattutto a vedere quello che succedeva in contesti internazionali che già avevano in qualche modo fatto del fundraising un'attività strategica anche per quanto riguarda le organizzazioni del settore culturale e creativo. Quando si dice arrivare al momento giusto, trovarsi al posto giusto nel momento giusto. Perché oggi invece c'è così tanto interesse anche in questo settore per quello che è il fundraising? Beh, devo dirvi che prima del Covid partivo sempre facendo vedere dei dati sul ridimensionamento, sulla contrazione che tra le tradizionali fonti di finanziamento per il settore delle arti e della cultura hanno subito nel nostro paese dal 2005 in avanti, e quindi facevo vedere come al progressivo ritrarsi del finanziatore statale o comunque pubblico a tutti i suoi livelli, regione, provincia, comune, era in qualche modo cresciuta la necessità da parte di alcune organizzazioni di aumentare quello che poteva essere il contributo proveniente da donatori privati, fossero essi appunto cittadini, aziende o fondazioni. Quindi sicuramente, perché parliamo di fundraising per la cultura, lo dobbiamo appunto ai tagli del settore. Il quadro si è fatto ulteriormente più marcato da quando il Covid-19 ha cominciato in qualche modo a limitare l'attività di moltissime delle organizzazioni che operano nel settore, e quindi a costringerle in qualche modo a rivedere non solo quel lato che riguardava le entrate da finanziamenti pubblici, ma in questo momento anche a colmare quel gap che si viene a creare dalla mancanza dell'attività core, quindi dal non poter effettivamente fare spettacoli o portare avanti le proprie attività a causa delle restrizioni imposte dalla pandemia. Quindi diventa ancora più stringente cominciare a capire come il fundraising può essere, anche per le organizzazioni culturali di piccola, media entità, una leva strategica di sviluppo in una situazione ideale, ma di reazione all'emergenza creatasi in questi mesi. Quindi in questi mesi di lockdown sono stata abbastanza alla finestra a vedere che cosa stava succedendo e come reagivano man mano che la situazione insomma perdurava, e ci sono delle cose che il lockdown ci ha costretto a fare che paradossalmente potrebbero essere positive per lo sviluppo di una maggiore consapevolezza e anche in qualche modo l'iniziare ad utilizzare tutta una serie di strumenti che sono assolutamente conditio sine qua non per poter fare fundraising per un'organizzazione anche culturale. Andando un po' a vedere quindi cosa è stato fatto a livello nazionale dalle organizzazioni culturali, abbiamo sicuramente tutti visto che il periodo di lockdown ha determinato una grande riscoperta del digitale come un valido alleato per riuscire a relazionarsi con i propri pubblici anche durante le chiusure. C'è stato sicuramente un generale rafforzamento dei piani editoriali, in alcuni casi addirittura apertura di profili su nuovi canali social da parte di organizzazioni che mai avevano avuto bisogno di utilizzare questi strumenti. C'è stato un aumento sicuramente anche di campagne di sensibilizzazioni e azioni di audience development digitale, quindi i tour virtuali, le passeggiate coi direttori, la creazione di contenuti culturali inediti pensati ad hoc per il digitale, digital concert hall, streaming, quindi tutta una serie di attività mirate a in qualche modo coprire questa impossibilità di raggiungere o di ospitare nelle proprie sedi, di fronte ai propri palcoscenici o all'interno delle proprie strutture il pubblico, che però hanno in qualche modo
colmato un ritardo che le organizzazioni culturali avevano sul digitale da troppo tempo. Ma la cosa che mi interessa di più farvi notare da fundraiser è che c'è stata una necessaria e che io sinceramente auspicavo da tanto tempo, modifica dello storytelling. Cioè, una cosa che io criticavo spesso nelle organizzazioni culturali che cominciavo a seguire dal punto di vista della raccolta fondi è che la comunicazione è sicuramente una leva strategica per poter fare fundraising, ma deve essere una comunicazione di un certo tipo, una comunicazione che si limita meramente a informare il mio pubblico su orari, luoghi, sistemi di prenotazione, non è certo una comunicazione che aiuta ad avvicinare dei potenziali donatori o dei potenziali sostenitori. Paradossalmente, l'essere fermi, l'essere costretti a stare fermi, a non poter programmare niente di reale, ha costretto le organizzazioni a ripiegarsi su quelli che sono i propri valori, sulle proprie mission, a rinterrogarsi su quello che è il loro ruolo all'interno delle comunità e dei territori, al di là dell'attività primaria che fanno. E questo è assolutamente un processo generativo che il Covid ci ha imposto, perché questo è un momento maieutico, secondo me, a quelli che accetteranno di farlo, che hanno già accettato di farlo, porterà sicuramente una modalità poi di rapportarsi e di raccontarsi in un prossimo futuro che sarà assolutamente più interessante per le organizzazioni che vogliono anche cercare del supporto. Quindi tutto questo parlare dell'impatto anche che la cultura può avere al di là appunto dell'indotto economico che è da sempre il tema di cui si è parlato maggiormente, tolto quello si comincia a cercare di capire quali altri impatti la cultura riesce a generare sui territori o all'interno delle comunità. Ed ecco che quindi quello che sta emergendo diventa anche funzionale a essere più pronti a coinvolgere tipologie di donatori che lavorano con logiche diverse dal finanziatore istituzionale. La grande difficoltà che io ho in qualche modo visto in questi mesi e di nuovo sto rivedendo da parte delle organizzazioni del settore ma è opportuno in questo momento chiedere, è opportuno sollecitare donazioni per il nostro settore? Questo soprattutto nel primo lockdown ho visto grandissima timidezza, grandissima difficoltà, no? A sentirsi attività essenziali alla pari di quelle che erano coinvolte in prima linea nell'emergenza Covid. Forse adesso in questa seconda fase di lockdown la situazione è talmente di emergenza anche per il settore culturale che sono in pochi ormai a farsi la domanda se chiedere o non chiedere. E quindi appunto si cominciano a vedere tutta una serie di esperienze, di organizzazioni che cominciano a utilizzare strumenti differenziati che in qualche modo poi vedremo sono all'interno della cassetta degli strumenti a disposizione di chi fa fundraising con maggiore propensione. Avete già visto sicuramente quanto in questo periodo non parlando del settore culturale, ci sia stato uno sviluppo assolutamente intenso di attività di raccolta fondi digitali, quindi sia attraverso campagne di crowdfunding, di cui poi parlerà anche la collega, ma anche attraverso nuovi tools, nuovi strumenti a disposizione delle organizzazioni no profit per in qualche modo essere pronti ad accogliere donazioni anche solamente attraverso il canale dell'online. Cosa su cui rispetto ad altri settori, anche nel contesto italiano, le organizzazioni culturali avevano lavorato ben poco. Vi faccio un esempio per tutti, abbiamo una legge dal 2014 che in qualche modo ha istituito un importantissimo incentivo fiscale a donare ad alcune organizzazioni del settore, l'Arbonus. La cosa che io vedevo più frequentemente è che pur potendo giocarsi questa carta potentissima che offre un credito di imposta del 65% nei successivi 3 anni alla donazione, molte organizzazioni culturali non facevano neanche la fatica di mettere il proprio IBAN sul sito, come dire, una specie di gara ad ostacoli per chi volesse veramente riuscire a dare un sostegno, a fare una donazione. Questo lockdown ha fatto assolutamente fare dei passi avanti da questo punto di vista. No? Tolte tutte le tradizionali attività o le modalità di raccolta fondi un po' più improvvisate,
molte organizzazioni stanno effettivamente sistemando anche le possibilità per sostenerle anche dal punto di vista digitale. Ma quindi che cos'è questo fundraising e si può veramente parlare di fundraising per la cultura anche in un paese come l'Italia, che ha decisamente una tradizione storica, centenaria di sostegno pubblico alle arti e alla cultura, ed esattamente che cosa intendiamo quando parliamo di strategie di programmazione, di strategie di fundraising. Se vogliamo dare una delle definizioni possibili, non c'è una definizione univoca, ognuno viene in qualche modo più naturale mettere in evidenza alcuni aspetti piuttosto che altri, ma se vogliamo dare una definizione strategica di che cosa si intende per fundraising, direi che proprio il fundraising è quell'insieme di attività atte a garantire la sostenibilità di un'organizzazione no profit nel lungo periodo. Quindi un'attività strategica di reperimento di risorse sia finanziarie, denaro, sia materiali, beni, servizi, sia umane, quindi tempo, collaborazioni, competenze. Lo scopo primario del fundraising è la costruzione di relazioni complesse in cui la raccolta fondi è l'atto finale. Quindi già in questa prima definizione, che vuole cercare di in modo sintetico raccontare tutto, cominciate a intuire che c'è un mondo di competenze che in qualche modo stanno dietro a questa parola fundraising. Uso più volentieri la parola fundraising scritto con la U, perché lo trovo ancora purtroppo scritto in modo scorretto con la OU, non c'entra niente il cercare. Fund sta per risorse in inglese, ed ecco perché risorse rende molto meglio che fondi la complessità, no? Le diverse tipologie di risorse che posso andare a ricercare attraverso un'attività di fundraising. Quando parlo solo di fondi ne cito solamente una delle tre che vi ho appena illustrato. E poi, oltre alla parola fund, nel termine fundraising c'è il verbo to raise, che sia ha un significato di raccogliere, ma soprattutto ha un altro significato, secondo me, un po' più in linea con il modo di vedere che ho io questo insieme di tecniche e strumenti, che è quello di far crescere effettivamente l'organizzazione. Sì, perché effettivamente un'organizzazione che si pone nell'ottica di cominciare a fare fundraising è costretta a mettere in campo tutta una serie di meccanismi che inevitabilmente la portano a una crescita. Quello che sicuramente mi sento di dirvi è che il fundraising non è una questione meramente di soldi e sicuramente non deve diventare il fine dell'organizzazione, ma è semmai lo strumento con cui l'organizzazione raggiunge lo scopo per cui è nata, e sicuramente, e questo è doveroso dirlo, non è il modo per sanare situazioni economiche in perdita o deficitarie. Anche perché in un primo momento richiede anche degli investimenti che sono ovviamente commisurati alla dimensione dell'ente e alla dimensione dell'obiettivo di fundraising che si vuole raggiungere. Sicuramente quindi non è la bacchetta magica, ma è una grande opportunità di sviluppo per un'organizzazione no profit che ha bisogno di completare appunto il proprio funding mix. Dal punto di vista strategico, quando si comincia a lavorare su un piano di raccolta fondi per un'organizzazione, di solito si tende a considerare tutta una serie di tipologie diverse di sostenitori che noi definiamo i mercati della raccolta fondi. Per mercati della raccolta fondi andiamo sostanzialmente a identificare il mercato principale, che è quello delle persone fisiche, dei cittadini quindi. Poi c'è quello delle imprese, a seguire vi dicevo quello degli enti e delle fondazioni di erogazione, e poi la pubblica amministrazione a tutti i livelli. Per ognuno di questi mercati ci sono una serie di strumenti. Immaginatevi proprio una cassettina degli attrezzi con una serie di scomparti per ciascun mercato e strumenti diversi che hanno delle caratteristiche assolutamente diverse, che quindi possono avere un carattere più marcato di relazionalità o un carattere più marcato di tecnologia, che possono avere tempi diversi per ottenere dei risultati. Un conto se faccio un crowdfunding dove le donazioni mi arrivano nel giro di 3-4 mesi, un conto se imposto una campagna lasciti dove magari la prima donazione mi arriverà tra 20 anni. Strumenti che possono appunto riguardare modalità molto personali piuttosto che
la possibilità di coinvolgere con una sola azione tantissime persone, quindi strumenti diversi che sono pensate per donatori diversi. Come Mara, io sono una fan dei dati, come la dottoressa Tognoni sono una fan dei dati, e quindi vi ho voluto mettere una slide su quelle che sono ad oggi le fonti di informazioni sul fundraising in Italia. Purtroppo non le riesco a declinare nello specifico per il settore culturale, perché non c'è, devo dirvi, una informazione così dettagliata e specifica. Se io fossi un fundraiser che lavora nel Regno Unito o negli Stati Uniti, avrei report semestrali sull'andamento delle donazioni da parte di privati per il settore culturale. Qui in Italia non c'è niente di questo genere, quindi dobbiamo partire dai dati complessivi che riguardano il terzo settore per poi poter estrarre quelli che sono i dati che riguardano il comparto cultura. Purtroppo spesso abbinato, come ben sapete, a tutto il comparto anche dell'intrattenimento, a volte addirittura con lo sport, quindi falsando un po' tutto. Comunque, ecco, per ogni mercato ci sono, cominciano ad esserci, rispetto a quando io ho iniziato nel 2000, all'inizio degli anni 2000 a fare questo mestiere, diverse fonti di informazione importanti che cercano anche con una periodicità annuale, alcuni casi addirittura semestrale, di fornirci dati aggiornati sull'andamento delle donazioni o sulla propensione a donare di ciascuno di questi mercati. Quindi alcune ve le cito che possono essere assolutamente interessanti e reperibili. Doxa lavora moltissimo, fa un'indagine annuale che si chiama Gli Italiani Solidali. In questo periodo di Covid sta facendo un lavoro straordinario con aggiornamenti costanti per farci capire come sta cambiando e su cosa si sta dirigendo l'interesse dei donatori italiani. Un lavoro importante viene fatto anche dall'Istituto Italiano della Donazione. Anche questa fa un'indagine annuale che tende a fare una fotografia complessiva delle donazioni, quindi non solo settore cultura, ma comunque interessante. Il mensile Vita, no profit, fa una volta l'anno uno studio che si chiama Giving Italy, ispirandosi appunto ad altri rapporti sulle donazioni che vengono fatte all'estero, dove mette insieme in qualche modo tutti i dati in qualche modo messi a disposizione da più ricerche. Cito anche Italian No Profit, che è un portale del terzo settore creato qualche anno fa, che sta lavorando benissimo ed è fonte di informazione preziosa per noi fundraiser su tutte quelle che sono le dinamiche del terzo settore, ma anche sulle dinamiche appunto della raccolta fondi stessa. Se siete interessati a donazioni online o crowdfunding, non potete perdere il rapporto fatto da Rete del Dono, PayPal ed Oxa, di solito esce nel mese di maggio e si chiama Donare 3.0, un report che va a indagare proprio il comportamento dei donatori cosiddetti onliners, no? Cioè come si comportano i donatori che donano online. E quali sono le loro dinamiche e i motivi per cui non donano. Quindi tutta una serie di aspetti che poi ci aiutano effettivamente a ragionare su come è più opportuno provare a coinvolgere. E poi vi ho citato una serie di altre ricerche un po' più specifiche, magari anche sul mercato delle aziende o sull'ultimo strumento su cui si sta lavorando tantissimo in Italia, che è quello dei lasciti solidali. Questo è il tipo di dati che possiamo trovare all'interno di ricerche appunto sulla propensione a donare da parte dei cittadini, no? Qui già capite che avendo a disposizione un grafico del genere di anno in anno modificato, andiamo a vedere come sta messa la cultura tra le cause, cioè le tipologie di progetto, di organizzazione a cui i donatori italiani preferiscono donare. Vedete in che posizione sta il patrimonio artistico, che è la voce, diciamo, che rappresenta un po' il comparto cultura, imprese culturali creative, organizzazioni che operano in questo settore con forme no profit. Quindi qualche problemino ce lo abbiamo, no? Quindi c'è una scarsa propensione del cittadino italiano a donare per il settore culturale. Come mai? Da cosa dipende il fatto che la cultura sia all'ultimo posto, poco prima della formazione universitaria e poco dopo l'aiuto ai migranti e ai rifugiati? Se volete ci sono tutta una serie di concause, no? Allora, siamo sostanzialmente un paese che ha una forte cultura di sostegno pubblico alle arti
e alla cultura, quindi questo tema è relativamente recente, vi parlavo di 2005, l'inizio del ridimensionamento del finanziatore pubblico, 2014 l'anno in cui abbiamo avuto meno fondi per la cultura a livello complessivo pubblico. Quindi è da quel momento che le organizzazioni, come dire, quando l'acqua arrivava alla gola, hanno cominciato a girarsi un po' intorno e dire ma forse anche questo potrebbe essere uno strumento per completare il nostro funding mix. E quindi è un tipo di strategie, di tattiche, di strumenti relativamente recenti, è un mercato immaturo ancora. Le organizzazioni culturali che hanno adottato strategie di fundraising, che vuol dire non pensare ogni tanto di fare una piccola iniziativa di raccolta fondi, ma fare entrare il fundraising all'interno delle proprie strategie di sostenibilità, dotandosi anche di che cosa? Di risorse umane competenti, preparate e soprattutto dedicate, cioè che possano dedicarsi a questo, al rapporto con i donatori 5 giorni alla settimana, a volte anche 7, e per le ore sufficienti. Bene, sono pochissime le organizzazioni culturali a tutti i livelli, non solo le piccole, anche le grandi, che ancora ad oggi non riescono ad avere questa visione strategica del fundraising e continuano a percepirla come un'attività residuale, strumentale, ancor peggio da affidare a terzi, magari con un pagamento a percentuale, in cui scarico completamente il rischio di impresa su un terzo soggetto. Ecco, questo non è il fundraising che io propongo alle organizzazioni che seguo. La cosa che ancora veramente mi stupisce tantissimo è che oltre ad una immaturità e una scarsa conoscenza degli strumenti, c'è anche una sorta di disagio nel chiedere. Il chiedere purtroppo è l'elemento primario del fundraising. Se io voglio ottenere delle donazioni, se devo chiedere un contributo, se devo trovare dei sostenitori, se devo cominciare un programma per gli amici del teatro, del museo, dell'associazione, o devo lanciare una campagna bonus, di fatto io devo chiedere. Le organizzazioni culturali sono a disagio nel raccontare i propri bisogni di fundraising, fanno fatica, vedono come un problema il fatto di chiedere donazioni soprattutto alle persone che già pagano un biglietto, che sottoscrivono un abbonamento, capite? Perché effettivamente anche nelle organizzazioni culturali che lavorano con una forma no profit, questa cosa che siamo al contempo organizzazioni no profit, ma comunque imprese culturali creative, crea dei punti di criticità. Se guardate come comunicano poi questo bisogno, come fanno quello che gli americani chiamerebbero l'ask, no? O la call to action, i messaggi di fundraising delle organizzazioni culturali sono nascosti, sono introvabili, sono nel retro dei programmi, in fondo scritti in piccolo, sono nell'angolo buio dei loro spazi, nelle parti meno visibili dei siti web. Qual è il problema? Qual è il problema? Che di fatto viene ancora percepita come un'attività non dignitosa, mi viene da dire, no? Quindi c'è veramente una scarsissima propensione anche delle organizzazioni culturali a chiedere. L'altro aspetto è che se le organizzazioni culturali non chiedono e continuano a non chiedere e la cultura di partenza in cui siamo tutti cresciuti e quindi stiamo continuando a far crescere anche le nuove generazioni dei millennials e quelli che saranno la generazione Z, non c'è una crescita della cultura, del dono per la cultura. E quindi anche la propensione media del donatore italiano a donare per la cultura resta bassa. Ci sono però dei dati interessanti. I dati interessanti ci arrivano, per esempio, dalla risposta che i cittadini italiani, le aziende, le fondazioni hanno dato all'Art Bonus. Oltre 50 milioni di euro raccolti dal 2014. La risposta che gli italiani stanno dando al 5 per 1000 alla cultura, che cresce di anno in anno da quando è stato inserito nel 2017 tra i vari comparti. La risposta che stanno dimostrando alle organizzazioni culturali che timidamente lanciano il cuore oltre l'ostacolo e fanno partire delle campagne di crowdfunding. Allora, forse c'è un problema anche nell'idea che ci siamo fatti di donatore per la cultura, no? Anche continuare a parlare solo di mecenatismo crea un cortocircuito. Il donatore per la cultura non è necessariamente un mecenate, non è più quello. Il donatore per la cultura è spesso una persona che ha una ridotta disponibilità di dono rispetto a mecenate,
che magari ha un interesse specifico per quello che l'organizzazione a cui è legato, perché lavora sul suo territorio, perché sta facendo un progetto sulla sua comunità o nel quartiere. È un'organizzazione che conosce da vicino, di cui può verificare la trasparenza, di cui può verificare l'impatto e che glielo chiede. E magari glielo chiede attraverso forme di donazioni moderne, online, come per esempio il crowdfunding o le donazioni online stesse. Ecco, in questo modo io vedo che c'è, come dire, si sta disegnando un profilo di donatore per la cultura molto diverso da quella che è probabilmente l'idea che ci eravamo fatti, e il continuare a parlare di mecenatismo culturale confonde un po' l'idea e non ci aiuta assolutamente a crescere. Due veramente ultime annotazioni su quella che è la pianificazione strategica. Fin dall'inizio vi ho detto che cominciare a parlare di fundraising non è come dire, un insieme di azioni casuali che vengono organizzate magari all'ultimo momento, ma fa parte appunto di un'attività strategica che parte sicuramente con il capire qual è il bisogno reale dell'organizzazione culturale. La domanda che io faccio sempre alle organizzazioni che mi chiedono di cominciare un percorso di questo tipo è: bene, ma di quale obiettivo di fundraising stiamo parlando? Qual è la fetta, no? Stiamo parlando di raccogliere 5.000 euro, stiamo parlando di raccogliere 50.000 euro o stiamo parlando di raccogliere 500.000 euro l'anno per completare il budget della vostra organizzazione e portare a termine i vostri progetti? Questo è il primo punto. E spesso io vedo le organizzazioni culturali pensano di aver bisogno di fundraising, ma poi quando gli chiedi in che termini non riescono a raccontarlo. Quindi si parte decisamente dall'individuazione di un obiettivo per poi capire quali sono i mercati su cui si può andare a lavorare. I mercati sono quelli che vi dicevo prima, quindi privati, aziende, fondazioni, enti pubblici, che io auspico sempre di in qualche modo sollecitare contemporaneamente, perché l'idea è quella di abituare l'organizzazione culturale a strutturarsi con una strategia a più colonne, perché nel momento in cui uno di questo mercato, una di queste tipologie di donatori dovesse diventare non disponibile, io almeno riesco a stare a galla con le altre colonne che ho costruito solidamente. Una volta che ho deciso come lavorare con i cittadini, con le aziende, con le fondazioni, sceglierò gli strumenti più appropriati e li sceglierò in base anche al budget che ho a disposizione per fare delle determinate azioni. A quel punto vado a fare un vero e proprio piano di fundraising che può essere annuale o pluriennale. Porto a termine le diverse azioni, monitoro i risultati e poi vado a verificare cosa ha funzionato e cosa non ha funzionato per eventualmente rimigliorare questo schema che vi propongo, che potrebbe essere anche rappresentato come un ciclo che tutte le volte ricomincia. Gli strumenti sono tanti, non tutti sono effettivamente utilizzabili per le organizzazioni culturali. Quello che stiamo sicuramente vedendo è che stanno cambiando anche a causa del Covid, che rende impossibile utilizzare questi strumenti. Quindi in questa fase siamo decisamente in una fase di modifica. Gli strumenti sono diversi anche a seconda del tipo di donatore che voglio trovare, quindi se sto cercando piccole donazioni più importanti o le cosiddette grandi donazioni. Quindi nel momento in cui si fa una pianificazione strategica effettivamente si va a capire quale può essere lo strumento più adatto per intercettare quella determinata tipologia di donatore. Alcuni degli strumenti sono diventati vecchi con il Covid e quindi in qualche modo ci troviamo in una situazione in cui vanno o ripensati i vecchi strumenti con un nuovo approccio o bisogna accettare l'idea di doversi dotare di nuovi strumenti, che vuol dire spesso anche di dotarsi di nuove competenze. Inevitabilmente in questo momento la digital transformation è un tema che il Covid ha spinto in avanti e anche nel fundraising io ogni giorno praticamente scopro qualche cosa di nuovo, faccio un incontro con un fornitore che ha un prodotto nuovo per essere più efficaci anche nel fundraising digitale. Questo veramente, volendo riassumervi e farvi così, aprirvi una finestra su quella che potrebbe essere l'attività di pianificazione, vedete è
quello che potrebbe essere il contenuto ideale della mia cassetta degli attrezzi. Vedete, ci sono gli attrezzi, che sono gli strumenti, sono divisi per comparti e sono divisi anche non solo per mercato, ma anche per tipologia, o noi definiamo range di donazione, fascia di donazione che io voglio ottenere. Un lavoro sicuramente, come capite, molto pianificato, molto strutturato, che richiede delle competenze specifiche, che richiede una preparazione specifica, che però si può trasferire anche a delle risorse interne alle organizzazioni. Il punto veramente che io trovo critico è quello di far digerire spesso alle governance l'idea che il fundraising sia un'attività strategica a cui bisogna destinare budget e risorse umane dedicate, che non può essere condotto in modo improvvisato e che richiede effettivamente un'attività di pianificazione. Laddove le governance delle organizzazioni, anche di piccola entità, perché io spesso lavoro con organizzazioni piccole, piccolissime o di media dimensione, quando l'approccio strategico viene accolto e si comincia a fare un lavoro senza immaginarsi dei risultati a mo' di bacchetta magica dopo un paio di settimane, effettivamente questo è un tipo di lavoro che porta frutti e che permette alle organizzazioni anche di aprire le porte. I donatori per la cultura, per le arti, per lo spettacolo dal vivo ci sono, dobbiamo veramente trovare modi nuovi per riuscire a raccontarci, per far capire l'importanza di quello che le organizzazioni culturali fanno all'interno delle nostre comunità e quindi non essere più a disagio nel chiedere un contributo. Direi che concludo con quest'ultima provocazione. È sicuramente questo il momento, anche se appunto l'adottare una strategia di fundraising comporta dei cambiamenti, questi mesi in cui siamo costretti in qualche modo a stare fermi per tutto quello che riguarda l'attività con i pubblici, potrebbe decisamente essere il momento per fermarsi a pensare se questo può essere il cambiamento da fare in questo momento storico. Anch'io poi vi lascio i miei contatti e lascerò le slide ringraziando il Comune di Vittorio Veneto e il progetto Stimulart per aver dato spazio anche a questo tema, anche nel settore culturale. Grazie Marianna Martinoni per l'interessantissima presentazione che speriamo possa dare uno spunto nuovo a chi non si era mai avvicinato a questa tematica. E vi ricordo che potete anche scrivere delle domande o dei commenti su Facebook che noi possiamo tracciare per poter interagire con voi già nel corso di questa diretta. In sovraimpressione trovate un numero di cellulare per mandare dei messaggi WhatsApp se volete intervenire. Altrimenti appunto vi daremo molto volentieri i contatti dei nostri relatori per eventuali approfondimenti. Mi fa anche molto piacere notare che il tema della programmazione e della pianificazione economica e operativa nel settore culturale e creativo è un'esigenza non solo legata alla programmazione dei fondi pubblici, ma anche alle attività di fundraising e crowdfunding, quindi può diventare veramente una strategia importante da implementare all'interno delle vostre organizzazioni. Tra l'altro, laddove il settore pubblico non riesca ad entrare a pieno nella possibilità di finanziare il settore culturale e creativo perché le disponibilità chiaramente sono cambiate, anche il settore pubblico si può dire svolge un ruolo di fundraiser, nel senso che stimola la ricerca di risorse, aiuta il networking e quindi anche il comune o la regione rappresentata qui da Marathonion sono soggetti a disposizione per offrire se non altro contatti e relazioni utili a implementare queste strategie. E rimanendo legati a questo tema passerò ora la parola alla dottoressa Franca Bandiera, che è responsabile dell'area formazione e crescita delle competenze dell'Agenzia per l'Innovazione T2I, agenzia del sistema camerale del Veneto, che ha condotto diverse attività per la promozione del settore culturale e creativo grazie al progetto Artistic, che è un altro progetto Interreg Central Europe, di cui ci parlerà, come ci parlerà anche dell'importanza di
strutturare un'idea di business per il settore culturale e creativo e dei servizi che T2I offre per le imprese. Lascio la parola a Franca Bandiera, grazie. Grazie a tutti, buonasera. Presento anch'io le slide. Ecco qua. Allora, appunto, grazie per l'opportunità di raccontarvi un po' questo progetto artistico, ma anche l'esperienza appunto che abbiamo fatto negli ultimi 3 anni proprio dedicati al tema di come trasformare dei progetti culturali in approcci di business, o almeno un business idea, che è il primo step poi per avviare un tema di impresa culturale o di impresa creativa e culturale. Artistic è un progetto Central Europe focalizzato sul tema molto specifico, cioè sul tema del capitale culturale immateriale. Sapete che l'UNESCO ha definito appunto come la possibilità di salvaguardare anche il patrimonio culturale immateriale, non solo quello materiale, e come dire, possono essere salvaguardati quindi delle prassi, delle rappresentazioni, delle espressioni, delle conoscenze, del know-how, degli strumenti, degli oggetti o dei manufatti e degli spazi ad essi associati che le comunità riconoscono come un elemento culturale che afferisce al proprio territorio. Quindi è un tema molto, molto particolare, questo del capitale culturale intangibile, e proprio da questa definizione noi abbiamo pensato questo progetto appunto che si è chiamato Artistic, che nasce da un precedente progetto dove in qualche modo abbiamo fatto una mappatura di che cos'erano appunto degli elementi di tradizione, di pratiche sociali e artistiche che valeva la pena di in qualche modo promuovere e valorizzare. Con Artistic, questa è la scheda del progetto, come vedete anche il nostro progetto aveva 12 partner, il progetto Central Europe appunto lavora appunto sull'asse europeo, sulla parte centrale dell'Europa, si va dalla Polonia fino alla Croazia, con Artistic diciamo quello che abbiamo voluto cercare di sperimentare e lavorare su questo tema è quello appunto di capire qual è il potenziale economico del patrimonio culturale intangibile, che molte volte viene poco sfruttato. Abbiamo capito che un grande tema è quello della mancanza di fondi pubblici e privati, ma mi ricollego anche a quello che ha detto appunto la dottoressa Martinoni poco fa, cioè non basta avere i soldi, bisogna anche saperli usare o saperli in qualche modo sfruttare in modo manageriale e rendere quella che può essere un'attività culturale trasformarla in un'attività in qualche modo vera e propria di business, cercando di raccogliere un interesse di potenziali clienti, utenti, ascoltatori, networking e quant'altro. Quindi questo è, diciamo, l'asse centrale su cui si è sviluppato il nostro progetto. Quello che abbiamo individuato come soluzione e che è stata in qualche modo anche premiata grazie al finanziamento è quello di dire dobbiamo cercare di creare nei territori degli esperti sia degli intermediari ma anche di sensibilizzare degli addetti culturali a questi temi e dall'altra parte trovare dei nuovi sistemi per migliorare la sostenibilità economica delle iniziative culturali. E in qualche modo noi abbiamo voluto all'interno di questo progetto sperimentare questa pratica del crowdfunding che anche se si sta diffondendo in Italia non è ancora diffusa come in altri paesi europei o come negli Stati Uniti dove è nato, però sta prendendo piede e potrebbe essere un ultimo strumento che ovviamente si collega e va inserito all'interno di una più ampia strategia di fundraising in generale, cioè non è che una campagna di crowdfunding risolve il problema di un'associazione, di un ente, di un'organizzazione. La campagna di crowdfunding è uno degli elementi che bisogna pensare all'interno di una propria strategia di sviluppo di un business. Quando parlo di sviluppo del business intendo dire trasformare quello che può essere un proprio servizio, un bene, un'idea in qualcosa che possa essere in qualche modo intermediato e che abbia un valore economico da parte dei nostri utilizzatori finali, che possa essere quindi riconosciuto, pagato e sostenuto.
tornando un po' a quello che abbiamo fatto nell'ambito del progetto, è una parte di identificazione di quelli che sono appunto questi asset culturali intangibili, i fabbisogni dei laboratori e una strategia. E poi abbiamo messo a punto dei toolkit, dei materiali per la formazione, poi vi indicherò dove sono disponibili questi materiali, perché appunto il bello di questi progetti è che poi, oltre a realizzare delle azioni pilota, poi restituiscono ai territori, a tutti anche i cittadini europei, dei materiali che possono essere utilizzati e riutilizzati proprio per favorire lo scambio e lo sviluppo di conoscenze. In più abbiamo fatto delle azioni pilota grazie alla selezione di alcuni progetti di sviluppo culturale sul territorio del Veneto e abbiamo su questi lanciato delle campagne di crowdfunding che dopo vi racconterò. Due parole sulle cose che abbiamo imparato da questo progetto, perché credo che insomma le lezioni apprese dai progetti siano sempre utili per gli scambi e per la valorizzazione di quanto si è fatto. Allora, per sostenere i progetti culturali, e quindi in questo caso vedete che anche se non ci siamo messi d'accordo siamo perfettamente in linea con quello che hanno detto le mie colleghe in maniera che mi hanno preceduto, bisogna che ci sia un ampio coinvolgimento del territorio, che può essere la forma del volontariato, che può essere la riconoscibilità, che può essere la microdonazione, che può essere però un progetto culturale, nasce, si sostiene, si rappresenta ed è in qualche modo voluto e apprezzato dal territorio in cui questo nasce. Molto interessante, prima la dottoressa Tognon diceva, nel prossimo progetto nelle prossime call di Creative Europe ci saranno delle azioni dentro la cultura che mettono insieme turismo, design e moda. Ecco, anche questo è un tema molto importante, no? Cioè, quindi il territorio che si amplia e che mette dentro più imprese, più realtà per favorire la trasmissione culturale di anche assi appunto culturali intangibili oppure anche beni tangibili, perché all'interno dei nostri territori abbiamo anche dei posti bellissimi che meritano di essere valorizzati e che possono appunto trovare sostegno grazie appunto al coinvolgimento del territorio. Un altro tema molto importante è anche quello che abbiamo visto come sia importante valorizzare il coinvolgimento dei giovani, cioè trovare un modo per coinvolgere le nuove generazioni, trasferendo le competenze, lavorando sui social che magari sono uno strumento che in qualche modo le generazioni giovani apprezzano e cambiando anche lo storytelling di queste opere, di questi beni culturali, che non rimangano in qualche modo collegati esclusivamente al passato. Infatti l'elemento ulteriore che abbiamo visto funzionare proprio sul tema della valorizzazione culturale è quello di, se si vuole valorizzare un patrimonio culturale, bisogna anche trovare un modo di rileggerlo e riproporlo in una chiave innovativa nel tempo di oggi. Noi non possiamo continuare a pensare che sia la mera conservazione, quindi c'è questo, lo ripropongo sempre in questo modo, ma magari trovo un modo per rendere quello spazio, quell'evento, quella storia, quel racconto, quella tradizione in un modo che sia più coerente col tempo di oggi, anche fruibile al tempo di oggi, al di là del tempo oggi, periodo storico particolare pandemico, però ad esempio pensate a quanti musei durante il lockdown hanno aperto visite virtuali ai loro spazi, cosa che fino a poco tempo fa non faceva quasi nessuno, anzi si sentivano defraudati di un potenziale biglietto. In realtà nel momento in cui ci sono degli spazi si possono trovare nuove forme per in qualche modo utilizzare, innovare, perché l'importante è aggregare, far conoscere e trovare nuove strategie di marketing, di comunicazione e anche di... E su questo mi viene da dire molte imprese creative, culturali o anche culturali, possono trovare proprio spazio di collaborazione magari con delle realtà pubbliche che hanno dei beni culturali da promuovere, perché magari appunto chi usa delle tecnologie, penso al design, alla comunicazione eccetera, possono trovare forme di collaborazione e di sostegno.
Andando avanti, quindi nell'arco di tutto il progetto, e questo è il lato italiano, ma tutta questa operazione è stata ovviamente sperimentata in tutti i territori. Comunque nel territorio del Veneto noi abbiamo fatto una call, abbiamo selezionato 21 idee di impresa, come dire, di imprese culturali dedicate a questo tema, e abbiamo lavorato appunto per trasformare queste idee in un business plan. Il business plan è quello strumento, lo dico in maniera come dire, un po' semplicistica ma anche un po' brutale, è quello strumento che racconta e spiega qual è il piano di business di un'impresa, ed è lo strumento fondamentale per poter attivare qualsiasi campagna di finanziamento, sia tramite dei fondi regionali, pubblici, sia tramite anche delle campagne di crowdfunding. Abbiamo molto lavorato anche appunto sulle soft skill e sulle personal skill delle persone che hanno partecipato a questo tipo di progetto. Dopodiché abbiamo preparato queste imprese e di queste 21 imprese, 5 imprese sono state selezionate per arrivare a una campagna di crowdfunding. Perché? Perché per arrivare a una campagna di crowdfunding bisogna essere preparati. Non basta avere una bella idea, non basta avere un bel progetto, bisogna avere anche, come dire, una dimensione, una valorizzazione della propria idea che sia in grado appunto di coinvolgere un vasto pubblico di utenti, perché il crowdfunding è una tipica iniziativa in cui in qualche modo si vanno a raccogliere fondi utilizzando soprattutto meccanismi di comunicazione social e della rete per trovare finanziatori attraverso diversi meccanismi. Le tipologie di crowdfunding sono di 4 tipi principalmente. Allora, la cosa più semplice è quella della donazione. Io apro una campagna, ti chiedo di donare dei soldi. È un po' una campagna tipo quelle che possiamo sostenere, adesso ne troviamo molte anche su Facebook. Do una piccola quota perché ritengo che quel progetto, quell'iniziativa, quel tipo di attività possa essere interessante o utile per la mia comunità o per il mio territorio. Però abbiamo visto che al momento le donazioni fatte dai singoli non trovano, cioè tra le donazioni fatte dai singoli, le donazioni verso la cultura non trovano tantissimo spazio, quindi forse bisogna trovare delle strategie diverse. Un'altra forma di crowdfunding che può essere utilizzata è quella in qualche modo che prevede in qualche modo un reward, da un piccolo premio, da un piccolo riconoscimento a chi mi fa una donazione. Questo tipo di pratica viene soprattutto utilizzata quando si hanno delle start-up da far nascere, nel senso che la start-up può chiedere un contributo ad un potenziale gruppo di donatori perché dicendo io, come dire, tu mi dai una quota, io non so, ti faccio avere una piccola parte del prototipo, la prima edizione del mio prodotto, in anteprima ti faccio provare il mio servizio. Ecco, la campagna basata su un meccanismo appunto di riconoscimento può essere molto utile perché il donatore dà qualcosa, sa che in cambio riceve qualcosa e sa che in cambio partecipa anche allo sviluppo del progetto, e questo ad esempio è anche un tema molto interessante perché magari il donatore vuole anche sentirsi coinvolto nello sviluppo dell'iniziativa e nello sviluppo del progetto. Le altre 2 forme di crowdfunding sono delle forme di, come dire, dove sicuramente si mettono in gioco delle somme economiche più significative, perché in qualche modo sono gestite, tutte le forme di crowdfunding sono gestite da piattaforme virtuali, ne abbiamo diverse anche in Italia, ce ne sono a livello internazionale, e quelle che appunto propongono delle soluzioni di lending sono praticamente delle soluzioni di prestito, quindi non vado a chiedere un prestito in banca, non mi affido, diciamo, a un prestito delle persone che conosco, ma cerco un prestito attraverso la rete. Anche in questo caso, come dire, sono stabiliti ovviamente come nei prestiti i tassi di interesse e i progetti da finanziare,
sono forme che le persone possono utilizzare, i donatori, anche come potenziali forme di diversificazione dei propri investimenti. Quindi è un modo diverso per investire dei soldi, non li lascio in banca, è della banca che decide a chi li dà, ma li metto in questa piattaforma di crowdfunding e decido io a chi voglio prestare i miei soldi perché credo in quel progetto. Ovviamente per avviare una campagna di lending, crowdfunding, bisogna avere come dire, una impresa solitamente più strutturata, più credibile, perché chi vi dà dei soldi poi si aspetta di averli indietro, non si aspetta di avere indietro un piccolo oggetto, si aspetta di avere indietro un capitale remunerato anche in modo significativo con degli interessi. L'ultima è quella più, come dire, complessa sotto certi punti di vista, ma che sicuramente può avere degli elementi molto interessanti, soprattutto per delle start-up o, forse meglio, per le start-up non in fase di avvio, ma per le start-up già in qualche modo definite o per delle piccole e medie imprese, perché qui si cerca attraverso la rete qualcuno che voglia far parte della propria impresa, cioè che entri nel capitale sociale, che investa nel mio capitale attraverso delle somme di denaro e voglia contribuire anche all'attività. Anche in questo caso bisogna appunto essere una organizzazione credibile, sostenibile e riconoscibile, tanto da poter in qualche modo fare delle campagne di equity. Tutte le piattaforme, sia di lending che di equity, comunque prima di ammettere dei progetti a questo tipo di finanziamento, fanno quella che viene chiamata una due diligence, cioè un'analisi molto dettagliata del livello di sostenibilità economica dell'impresa, dell'associazione, dell'idea di business, del progetto culturale, perché ovviamente loro devono tutelare i loro investitori e quindi fanno una valutazione molto importante non solo della sostenibilità, ma soprattutto del potenziale di crescita e del potenziale di sviluppo di questo tipo di realtà. Tornando alla nostra esperienza, noi appunto abbiamo fatto le campagne di crowdfunding. Per questo tipo di progetto abbiamo siglato una collaborazione con Produzione del Basso, che è un'organizzazione di crowdfunding italiana che si occupa soprattutto di progetti in campo culturale. E come dire, la forma utilizzata in Italia è stata soltanto quella della donation o del rewarding, quindi non abbiamo fatto delle campagne di equity o di lending, cosa che invece hanno fatto ad esempio i colleghi austriaci e tedeschi, per cui loro, mentre noi come vedete abbiamo raccolto 6.200 euro e dopo vi racconto come, mentre loro ad esempio hanno raccolto come dire, delle somme molto più importanti, tant'è che complessivamente ecco, il progetto, in tutti i progetti, tutte le campagne di crowdfunding tra tutti i paesi, sono stati raccolti, come vedete, oltre 1 milione di euro su 25 progetti culturali. Da 2.235 donatori. Quindi il progetto è stato in grado di attivare questa mole di capitali coinvolgendo 2.235 donatori. In Italia, la nostra esperienza, diciamo che allora, purtroppo siamo capitati nel periodo più triste perché abbiamo dovuto, per motivi collegati alle tempistiche di progetto, abbiamo avviato la campagna di crowdfunding nel momento di chiusura, di lockdown totale, quindi tra aprile e maggio, quindi sicuramente l'attenzione delle persone era concentrata su altri aspetti e su altre priorità ed è comprensibile. Complessivamente in 2 mesi abbiamo raccolto 6.200 euro per 5 progetti. Un progetto è stato particolarmente come dire, sostenuto perché era il progetto, si chiama Diversamente in Danza, è una realtà veronese che si occupa di fare attività di spettacoli come dire, di danza con la collaborazione e la partecipazione anche di persone con disabilità, un programma molto particolare. È una realtà già nota, che ha una buona serie di relazioni, quindi hanno avuto la possibilità di amplificare delle reti di relazione già pronte.
perché qualsiasi campagna di crowdfunding si basa proprio sulle reti di relazioni e sulla capacità che ha l'impresa, l'idea di impresa, di generare relazioni e a cascata di aumentare la propria, come dire, il proprio gruppo di utenti e i propri persone interessate al proprio tipo di progetto. Cosa lascia oltre a questa esperienza che ovviamente abbiamo fatto noi come T2I piuttosto che anche con la regione del Veneto? Rimane attivo sul territorio quello che si chiama Artistic ICH Desk, cioè un punto informativo che serve, può essere utile a chi volesse fare delle valutazioni su come sostenere delle proprie iniziative in ambito culturali, anche valutandone appunto strumenti di sostenibilità economico-finanziaria nel tempo. Il servizio appunto è presidiato da un punto di vista operativo e tecnico da T2I, ma è comunque monitorato e controllato dalla Regione del Veneto. Chiunque si può rivolgere appunto su un tema appunto di prima informazione all'avvio di impresa e poi l'orientamento, la definizione, il business plan, l'accompagnamento e poi lo sviluppo del business angel. Ricordo che T2I, è stato detto all'inizio, noi siamo un'agenzia del sistema delle camere di commercio, quindi da sempre ci occupiamo di sostenere lo sviluppo di imprese, non solo culturali, ma di tutti i tipi di imprese. Noi abbiamo anche un incubatore che è un incubatore certificato, quindi che si occupa principalmente di start-up innovative. Molte imprese, come dire, soprattutto nel lato creativo, possono avere lo status di impresa innovativa. Avere lo status di start-up innovativa o impresa innovativa significa avere delle agevolazioni in termini di fiscalità sia per se stessi che per le proprie, in qualche modo, per i propri investitori, quindi sono informazioni appunto utili. Prima di salutarvi, ecco, volevo focalizzare proprio 2 minuti, non so come sono col tempo, ma un tema a cui noi teniamo molto. Allora, di solito il primo appuntamento di chi viene al nostro desk, sia perché vuole aprire un'impresa, tra virgolette, normale, sia perché vuole aprire un'impresa culturale o creativa, è quello di fare una chiacchierata su quello che è un possibile modello di business. E lo strumento che noi proponiamo è il Business Model Canvas, è uno strumento in qualche modo open e disponibile, sviluppato e maturato da tantissimi tempi, che però senza la complessità di un business plan che richiede sicuramente l'intervento di esperti anche con competenze differenti, finanziarie, economiche, piuttosto che di marketing, eccetera, può essere proprio molto utile per cominciare a mettere giù qualche idea in modo preciso e concreto e a capire, ad esempio, di che cosa abbiamo bisogno per far nascere la nostra impresa dal nostro progetto culturale. Il business model si caratterizza insomma da questo canvas che appunto potete trovare in rete, comunque dopo le slide li lasciamo, o potete utilizzare anche quelli che proponiamo appunto sul sito di T2I, ed è in qualche modo diviso in questi quadranti. La parte centrale si chiama la proposta di valore ed è l'elemento essenziale da cui partire, perché la proposta di valore indica qual è quell'elemento di differenziazione rispetto ad altri, l'offerta specifica che io porto rispetto al territorio e rispetto ai miei potenziali clienti, per cui i miei clienti sono in qualche modo interessati a pagarmi o a riconoscermi un'attività, un pagamento per questo tipo di attività. Poi, come dire, elaborata questa proposta di valore, che deve essere una proposta di valore differenziante, riconoscibile, in qualche modo percepibile anche dal potenziale mercato, si può lavorare sulla parte destra su tutto quello che è la relazione, la modalità di gestione, di individuazione dei propri clienti, mentre sulla parte sinistra si lavora su tutto quello che serve per definire, per fare il proprio business, quindi i partner, gli attori, le risorse. E molto utile anche questo, fare un primo ragionamento appunto su flussi di ricavi, strutture dei costi per cominciare a riflettere sul valore, sulla sostenibilità dell'impresa stessa.
Vi lascio anche questo riferimento. Entryvu è il nostro sito che abbiamo elaborato nell'ambito del progetto Artistic, e all'interno di Entryvu trovate tutta una serie di materiali formativi gratuiti proprio per definire il business plan, sul crowdfunding e quant'altro, dove appunto potete trovare delle informazioni. Io vi ringrazio e poi appunto nelle slide trovate tutti i riferimenti. Grazie. Grazie Franca Bandiera. Sono arrivate delle domande attraverso i social e siccome molti di voi hanno chiesto di ricevere nelle slide il materiale e soprattutto i contatti dei relatori, vi informiamo che verrà pubblicato tutto all'interno del sito www.vittoriovenetocreativa.it, che trovate scritto anche a video, entro la prossima settimana, quindi tutte le slide con i contatti dei relatori, per cui vi prego di tenere monitorato il sito così potete trovare tutte le informazioni. Per quanto riguarda invece le domande puntuali, abbiamo ricevuto una domanda riferita all'intervento di Marianna Martinoni che non so se in questo momento può rispondere. Sì, sì, ci sono. Bene, la domanda era la seguente: quali sono gli oneri che bisogna sostenere per un'organizzazione non profit di carattere fiscale al termine di una campagna di fundraising, e se si possono organizzare raccolte di fondi di qualsiasi durata, anche per esempio per un anno. Non mi è chiarissimo se intende una campagna di crowdfunding parlando di campagne di durata di un anno. Raccolte di fondi di qualsiasi durata chiedevano, cioè se queste iniziative devono essere puntuali o possono anche essere continuative. Allora, diciamo che c'è l'uno e c'è l'altro. Appunto tra i vari strumenti ci sono durate diverse. Allora, ci sono due livelli, diciamo, che per rispondere a questa domanda su cui dobbiamo riflettere: lo strumento e la tipologia di campagna che io posso decidere di lanciare. Allora, per esempio, uno strumento è l'SMS solidale, ok? Per farvi capire. L'SMS solidale è quello che io chiedo alle compagnie telefoniche, mi viene dato per 4-5 giorni e sostanzialmente io devo invitare il maggior numero di persone possibile a farmi una donazione attraverso l'SMS solidale, quindi 2, 5, 10 euro se telefono da telefono fisso, e questa cosa ha una durata di quel tempo in cui io ho il numero. Ovviamente c'è sempre una parte organizzativa prima e dopo che allunga poi anche l'uso di questo strumento. Se parlo invece di campagne, posso avere una serie di azioni che metto in atto per diversi mesi. Le campagne più frequenti che di solito si attivano nelle organizzazioni no profit di piccola e media dimensione sono, non so, la campagna 5 per 1000. 5 per 1000 è uno strumento fiscale che mi viene dato a disposizione dallo Stato, con cui il cittadino può esprimere il suo diritto di rinunciare a una piccola parte del proprio IRPEF, pari al 5 per 1000, e in sede di dichiarazione dei redditi destinarlo anche alla mia organizzazione se io sono all'interno dell'elenco dell'Agenzia delle Entrate e dei beneficiari del 5 per 1000. Il 5 per 1000 è legato alla dichiarazione dei redditi. Quando si fa la dichiarazione dei redditi? In vari momenti dell'anno, quindi da marzo quest'anno fino al 30 di novembre. Quanto dura quindi la campagna 5 per 1000? Da febbraio alla fine di novembre. È quasi una campagna istituzionale. Parliamo di campagna lasciti. Dicevo, il lascito è, come dire, una decisione un po' seria, a cui io arrivo ovviamente dopo che il mio grado di conoscenza della tematica, del problema, del progetto, dell'organizzazione è ovviamente molto approfondita, e soprattutto se ho un'organizzazione che è in grado di garantirmi che mi sopravviverà e che porterà avanti il progetto negli anni a venire, anche quando io sarò passato a miglior vita. Diciamo quindi che l'argomento la campagna è molto lasciti complesso. è una campagna perenne, perché non è una campagna in cui io tiro per la giacchetta al donatore dicendogli: scusa, guarda che quando passi di là potresti anche ricordarti di me, ma creo una serie di strumenti per farmi trovare nel momento in cui il donatore volesse anche esprimere questa volontà. Diciamo che la domanda era molto specifica e forse questa non è la sede per approfondire questi aspetti che sono anche complessi,
ma speriamo che ci siano altre occasioni. Tra l'altro, siccome all'interno del progetto, che dura ancora appunto 1 anno e mezzo, organizzeremo altri eventi, se volete segnalarci degli approfondimenti che ritenete importanti per incontri più puntuali, noi ne terremo conto ed eventualmente daremo anche più spazio a questi approfondimenti tecnici. Io Sì. lascerei la parola all'ultimo relatore, Labros Mangueras, chiedendovi di essere presenti a quest'ultimo incontro, perché secondo me Labros Mangueras, che è titolare di un'impresa culturale e creativa, può essere per voi un utilissimo spunto di riflessione, ma anche un contatto di una realtà che ha avuto una grandissima esperienza sia nell'aspetto organizzativo di strutturare un'attività di impresa legata in questo caso alla produzione teatrale, ma anche di accesso ai fondi, di collaborazione col settore pubblico, in particolare col Comune di Belluno, e di collaborazione con diverse istituzioni a livello nazionale e internazionale. E quindi, prima di lasciargli la parola, ve lo presento velocemente. Quindi Labros Mangueras, che è laureato in economia e merceologia presso la Facoltà di Economia e Commercio dell'Università di Bologna, è fondatore e amministratore unico di TIB Teatro di Belluno, ma ha rivestito diversi ruoli, tra cui direttore della Fondazione Teatri delle Dolomiti, vicepresidente del direttivo nazionale di Agis, direttore organizzativo e amministrativo del Filo d'Arianna Festival, presidente dell'Associazione Produttori Professionali dei Teatri Veneti, è ideatore e creatore di diverse produzioni teatrali, spettacoli tuttora presenti in diversi teatri italiani, ed è anche stato relatore di diversi convegni e seminari e formatore nell'ambito dei temi del mondo del teatro e della cultura. Quindi, lasciando la parola alla Labros Mangueras, lo introduco dicendovi che lui vi parlerà anche del suo progetto, il Centro Permanente per la Casa delle Arti, che è situato proprio all'interno di una struttura di proprietà pubblica, e in questo senso dando uno spunto anche per le possibili sinergie e dialoghi tra il Comune di Vittorio Veneto e le imprese del suo territorio. Grazie. Grazie Valentina per questa presentazione. Grazie anche al Comune di Vittorio Veneto e all'assessorato alla cultura per questo invito. Sono particolarmente contento di essere oggi con voi per raccontare questo progetto che è la Casa delle Arti, che vuole essere un centro permanente per l'arte in una provincia come la provincia di Belluno, che è all'estremità dell'Italia, ma se la guardiamo dall'alto è al centro dell'Europa. Io sempre ho sostenuto, perché come avete capito il mio nome, Labros Mangueras, non è un nome e cognome tipicamente veneto. Io sono di origine greca, mi sono trovato in Italia per necessità di studi. Infatti io mi sono iscritto in economia e commercio a Bologna, mi sono laureato nel 1900, lontano nel 1985, e da sempre ero interessato di teatro. Ho proseguito i studi alla LUISS sul management dello spettacolo, sono tornato a Bologna, mi sono messo a lavorare nell'ambito teatrale e poi la vita mi ha portato a Belluno. Io non avevo mai nella mia vita pensato che un giorno avrei abitato a Belluno e soprattutto nel Veneto. Arrivato nel Veneto ho scoperto che ho tantissime radici, perché io parlando, sentendo il dialetto veneto, sentivo delle parole greche. E poi ho scoperto che queste parole non erano greche, ma erano venete. E eravamo stati noi i greci a apprendere dai veneti il linguaggio, perché perché la lingua è una cosa viva. A questo punto mi sono trovato quasi a casa, mi sono innamorato del mio territorio, mi sono sentito bellunese al 100%,
e mi sono tirato sulle maniche e ho detto facciamo qualcosa anche in questa provincia. Così nel 93 nasce il TIB Teatro, che nel suo acronimo vuol dire Teatro Impresa Belluno. Per noi era chiaro fin dall'inizio che dovevamo lavorare con una modalità di impresa. Noi siamo convinti che il terzo settore deve utilizzare strumenti dell'impresa. Infatti oggi nel TIB Teatro quasi il 90% dei suoi dipendenti sono laureati, abbiamo parecchi anziani e altri che vengono anche per fortuna l'università ormai sforna anche ragazzi molto preparati dalla comunicazione, amministrazione, cioè, comunque oggi penso che il settore cultura ha tantissime professionalità che può accogliere. Noi nel nostro piccolo Belluno abbiamo cercato di adeguarci. Il TIB Teatro nel 93 che nasce a Belluno comincia a lavorare sul territorio partendo dai bambini. Noi abbiamo creato una stagione di teatro dedicata ai bambini dai 3 anni ai 18. Tutti oggi a Belluno i giovani vengono in maniera organizzata a teatro, fruiscono il teatro, perché l'idea, quando abbiamo convinto un'amministrazione comunale di accettare questo progetto, li abbiamo convinti sulla base di che cosa? Non che il nostro progetto era valido, culturalmente valido. Questo, secondo me, non è un'amministrazione che lo deve valutare perché non ha strumenti. Noi li abbiamo convinti sulla base che abbiamo detto che i suoi cittadini nel futuro, quando saranno nella fermata dell'autobus di fronte al comunale di Belluno, pronti per andare in discoteca, gireranno la testa, leggeranno il cartellone del teatro e sapranno che quella sera lì c'è uno spettacolo di teatro, un Shakespeare, un Chekhov, che però avranno deciso di andare in discoteca lo stesso. Vuol dire che noi abbiamo lavorato male. Invece se decideranno di entrare nel teatro prima e poi andare in discoteca vuol dire che noi abbiamo lavorato bene. E questo vuol dire che noi cosa offriamo? Offriamo la possibilità che i futuri cittadini possano scegliere. Noi gli diamo la possibilità di scelta. E poi, siccome sono progetti di medio-lungo termine, lo vedremo questo nel tempo. Così nasce da comincio dai 3, nasce il teatro contemporaneo, nasce il Festival Firro d'Ariana Festival, che è un festival dove vuole rivedere la città, dove praticamente l'arte entra in quelle parti della città dimenticate o quella chiusa, i cortili interni privati, le piccole piazze dimenticate, per dare la possibilità di vedere la città con occhi diversi. Nascono le installazioni artistiche, cominciano artisti che sono di diverse discipline a ritrovarsi intorno a questo festival e a discutere anche tra loro. Di conseguenza nascono nuovi progetti, nuove idee, artisti che cominciano a progettare insieme perché si sono conosciuti in questo festival e nascono nuovi spettacoli. Allora, tutto questo perché lo sto raccontando? Perché questa esperienza ci ha fatto venire in mente che forse serve un luogo fisico per contenere tutto questo. Il Teatro Comunale di Belluno, che noi abbiamo visto, cioè noi viviamo all'interno del teatro quotidianamente, è un luogo troppo istituzionale per poter contenere tutto questo. Perché? Perché un'amministrazione pubblica, soprattutto a un teatro comunale come quello della mia città, essendo l'unico teatro praticamente in provincia di quella portata, adesso forse fra qualche anno anche a Feltre sarà il Teatro La Sena che finiranno i lavori, sarà il secondo teatro, però per dimensione quel teatro è il teatro più importante di una intera provincia. Dove tutti, anzi per primi noi abbiamo cominciato, infatti nel 94, quando abbiamo cominciato le prime operazioni all'interno del teatro, la sigla era questa, il teatro si apre alla città.
volevamo che la città entrasse nel teatro, ma nella stessa maniera anche il teatro è uscito nella città. Infatti mi ricordo la prima locandina era proprio le colonne esterne del teatro e vuoto dietro. Da dietro c'era la città che si vedeva. Allora, questa idea ha cominciato a diventare una nostra esigenza e abbiamo visto la possibilità di realizzarla quando abbiamo scoperto che esistevano le caserme Piave abbandonate, e poi vi farò vedere nei slides quello che era e come sta diventando piano piano, e abbiamo pensato che forse lì era il luogo giusto per poter creare quello che noi avevamo in mente. Cioè, cosa avevamo in mente? Noi avevamo in mente un luogo che sia da una parte il luogo fisico, che possa ospitare gli artisti, prima di tutto. Perché? Perché questo luogo nasce per l'idea della creazione. E dall'altra parte un luogo anche mentale. Perché? Perché mentale? Perché quando io all'interno di uno spazio metto degli artisti di diverse discipline, non so cosa può nascere, ma sicuramente qualcosa nasce. Se questo spazio sta in un territorio, gli artisti contamineranno senz'altro questo territorio con il loro pensiero, con la loro creazione, eccetera. Ma gli stessi artisti sono contaminati dal territorio. Perché è naturale, questa è una osmose naturale che viene. Di conseguenza, cosa racconteranno questi artisti? Se non la loro esperienza di vivere in questo territorio. Ecco, da questa semplice idea nasce la Casa delle Arti. Allora, la Casa delle Arti, essendo da una parte un luogo fisico, dall'altra un luogo di pensiero, cosa abbiamo pensato? Abbiamo pensato che deve essere abitata, ma da chi? Prima di tutti dagli artisti. Di quale disciplina? Teatro, musica, danza, arti visive. Cioè tutte le discipline possibili e immaginabili. E questa abitazione devono essere gli artisti di Belluno? Assolutamente no. Noi, la nostra idea è che sia una casa aperta, una casa che possono venire anche artisti danesi, norvegesi, veneti, siciliani, cioè si possa fare residenza artistica in questo territorio. Questi porteranno la loro cultura, ma quando andranno via da noi, qualcosa gli daremo anche noi a loro. Allora, su questa idea, la Casa delle Arti ha bisogno di essere attrezzata benissimo. Cioè, adesso vi faccio vedere esattamente cos'è la Casa delle Arti. Dove sono qua? Eccoci. Secondo. Ce la faremo, eh? Il progetto che... Eccolo. Ecco. Il progetto che vi stava per mostrare l'Abros è quindi un'iniziativa che appunto ha ricevuto dei contributi pubblici, adesso ci farà vedere di cosa si tratta. Allora, questo è... Riesce a condividere, non vediamo adesso. Non lo vedete? No. Devi schiacciare condividi, comunque... Sono incasinato. Posso fare una premessa mentre tu fai la condivisione? Quindi si tratta di un'iniziativa di questo tipo. Il Comune di Belluno ha deciso di dedicare un'ex caserma a uno spazio dedicato alla cultura attraverso delle convenzioni con le imprese culturali e creative e anche associazioni culturali del territorio. L'impegno era però che ogni associazione o impresa si prendesse cura degli spazi, rimettendoli anche a posto e garantendo la destinazione d'uso.
Il TIB ha Non lo accettato... vedete? Scusa, lo vedete? No. Lo vediamo? No. Il TIB ha accettato questa sfida, quindi installandosi, quindi creando una sede operativa all'interno di questa ex caserma. È stato un lavoro molto lungo, ma ha portato a un risultato concreto molto interessante. Infatti questo spazio adesso è utilizzato come sala prove, come luogo di formazione, anche in convenzione con le scuole, e sta, diciamo... Ci siamo? Ci siamo? Ecco. Ok, scusate. Ecco. Ok. Quindi... Allora. Eccoci. Allora, questo è l'edificio 5 che vedete nella foto grande. È praticamente fatto di 1200 metri quadri, è composto da una sala prove di 500 metri quadri, dotata di un palcoscenico di 16 metri per 13, attrezzato per qualsiasi tipo di spettacolo, e poi abbiamo a fianco 2 sale per laboratorio e altre iniziative di 120 metri quadri, una foresteria che gli artisti possiamo ospitare, e un hangar che serve come laboratorio scenotecnico. Allora, nel lato sinistro vedete come erano le caserme chiave, e sul lato destro vedete quello, cioè esattamente prima e dopo. Le caserme Piave era uno spazio abbandonato. Il comune di Belluno, quando ha pensato di ripristinarlo dopo una pressione che ha avuto dalle associazioni locali, ha messo in atto questo tipo di accordo. Noi non ce l'hanno concesso, ma noi l'abbiamo affittato. Noi abbiamo fatto un contratto di affitto con il comune di Belluno. Il comune di Belluno, noi abbiamo preso come onere di ristrutturare tutto quello che noi spendiamo per la ristrutturazione e per i lavori, anche i lavori in economia che noi facciamo all'interno all'interno delle caserme Piave, vengono monetizzate, e noi non paghiamo l'affitto, praticamente ci viene scalato l'affitto negli anni successivi. Questo è l'accordo che abbiamo fatto con il comune. Questa è un'operazione, secondo me, molto interessante, perché da una parte permette al comune di Belluno di recuperare uno spazio abbandonato senza spendere un euro. Dall'altra parte le associazioni si impegnano non solo di recuperare, ma anche di fare attività, creando un compendio del terzo settore, e alla fine il risultato cos'è? Che risponde alle esigenze del comune, che non ha possibilità di spendere per la riqualificazione, dall'altra parte dà la possibilità alle associazioni di svolgere la loro attività. Questi sono l'hangar, questo è l'hangar che noi utilizziamo come laboratorio scenotecnico, e questo è l'edificio 5. Qui si vedono tutti e due, l'edificio 5, e sulla destra vedete l'hangar, vedete che sono abbastanza vicini e sono molto funzionali per questo motivo. All'interno noi non abbiamo aspettato però di finire la riqualificazione totale di tutta quest'area che abbiamo preso. Abbiamo già cominciato a produrre all'interno. Abbiamo recuperato questo che vedete nella foto grande in fondo, sono una delle 2 salette piccole che noi facciamo i laboratori. Invece sopra è la sala grande che abbiamo già cominciato a produrre dei spettacoli. Infatti questo è uno spettacolo che è stato prodotto e che attualmente sta girando. Qui sono i vari momenti dei vari laboratori che facciamo con i ragazzi, e utilizziamo anche l'area esterna, che in questo momento il comune si è impegnata a ristrutturarla. È un
E io vi invito di visitarci, di venire a trovarci, perché è veramente bella come situazione e come esempio. Attualmente siamo in questa fase di lavori. Come vedete, nella sala grande abbiamo fatto il riscaldamento a pavimento. In questo momento stanno posando la pavimentazione. Penso che per il prossimo mese sarà anche arredata perfettamente. È quello che io dicevo, che deve essere uno spazio che produce principalmente pensiero alla fine, oltre che svolgere un'attività. Con questa operazione noi cosa vogliamo? Noi in questa operazione vogliamo da una parte ottenere che i giovani del nostro territorio o dei territori limitrofi che vogliono occuparsi di arte, che possono trovare una casa dove li può ospitare, anzi devono essere gli abitanti di questa casa. Questa casa non sarà formata solo e non è formata solo di artisti, ma è formata di persone che si occupano di amministrazione, che si occupano di promozione, che si occupano non solo il fatto di l'arte come un pensiero o come un'attività solo di artistica, ma anche tutti gli altri mestieri che sono collegati con il fatto di creare l'arte. Perché? Perché quello che si crea nella Casa delle Arti poi cosa diventa? Diventa un prodotto artistico capace di entrare all'interno di un mercato e a sua volta deve generare un indotto che deve rientrare nella casa per essere reinvestito. Allora, questo spazio, così come è stato pensato, oggi abbiamo visto che ha portato già i primi risultati molto importanti. Però questo noi l'abbiamo potuto fare perché, questo è un esempio che lo voglio dare e lo dico con molta forza, perché noi quando siamo partiti, il primo bando che abbiamo fatto sono stati i Porfairs 2014-2020. Siamo riusciti ad avere un finanziamento da questo progetto. È stato la prima pietra che noi abbiamo messo all'interno di questo progetto, ma praticamente ha funzionato come moltiplicatore, perché subito dopo abbiamo fatto un progetto che si chiama Luoghi non luoghi. Perché? Perché la nostra idea era che questo, da un non luogo, che era la caserma la caserma Piave, che era uno spazio abbandonato, come avete visto prima, addirittura era diventato un bosco, è diventato un luogo. Abbiamo partecipato al bando che era il bando dei... Esatto, era il bando, mi sono perso, ho tanti fogli. Ah, eccolo qua. Abbiamo fatto il bando con l'impresa sociale con i bambini, proprio con questo nome, Luoghi o non luoghi, i bambini abitano il territorio, mettendo insieme altri 23 soggetti del territorio. Questo ci ha dato la possibilità, da una parte, di creare un partenariato, di creare anche una sinergia con altri soggetti che praticamente hanno abitato questo territorio, hanno portato attività all'interno di questo territorio, i nostri concittadini hanno cominciato a fruirlo, e questo cosa fa? Fa sì che oggi abbiamo un'attenzione rispetto alla Casa delle Arti che ci dà la possibilità e ci dà anche la forza di continuare. Questo è, secondo me, è un progetto che ha ancora bisogno di una decina d'anni per essere ultimato, ma penso che per le future generazioni di questo territorio può essere molto importante. Grazie. Grazie Labros. Scusate, ma vedo una scritta. Allora, grazie mille.
Allora, gli interventi sono stati, spero, interessanti, anche quest'ultimo è senz'altro di ispirazione proprio perché potrebbe iniziare a generare dei ragionamenti sulla collaborazione tra comune e imprese culturali e creative. Eventualmente anche qui per approfondimenti, appunto, se volete anche visitare la Casa delle Arti, Labros vi aspetta, è sicuramente una realtà molto interessante. Per chiudere, diciamo, questa serata, visto che ormai sono le 7:20, vorrei solo dirvi una cosa. Il progetto Stimulart prosegue con diversi incontri, avremo un altro evento pubblico a gennaio-febbraio, presumibilmente online, vedremo le condizioni legato alla comunicazione, alle modalità di comunicazione delle imprese culturali e creative, ma siamo aperti a delle consultazioni anche individuali, degli incontri individuali per lo sviluppo di strategie per il comune di Vittorio Veneto. Il progetto inoltre propone delle visite studio che speriamo di svolgere il prossimo anno, invitando anche degli operatori privati spesati dal progetto per visitare modelli e buone pratiche di sviluppo di città che hanno investito in cultura, ed è previsto in particolare un appuntamento a Hamburg in Germania il prossimo anno in collaborazione con i partner. Vi coinvolgeremo in queste iniziative cercando di valorizzare tutte le competenze del territorio e anche attraverso il portale, appunto, che vi abbiamo citato prima. Vi vorrei ricordare anche, ecco, che vedete la scritta appunto in sovraimpressione, in riferimento alla sinergia tra il settore culturale ed altri settori. Vi segnalo che la Regione del Veneto in questo momento ha aperto un bando per le reti di impresa turistiche, quindi la direzione turismo, ma ovviamente il settore culturale e creativo è chiamato a confrontarsi con altri settori e le imprese del settore culturale e creativo sono ammissibili al bando. I bandi prevedono la partecipazione di almeno 15 imprese, di cui 3 ricettive, ma il resto delle imprese possono essere anche di settori diversi dal settore turistico, per cui tenete monitorate le opportunità degli altri settori. Anche questo bando, che scade a febbraio 2021, e ha previsto un contributo a fondo perduto dell'80%, quindi è molto interessante. Speriamo di avervi fornito informazioni utili e dato anche spunti positivi in un periodo che sicuramente non è dei migliori, ma come vedete le opportunità ci sono. Prepariamoci a riflettere e a costruire le nostre strategie per coglierle. Questo è il nostro messaggio. Quindi io ringrazio ancora una volta i nostri relatori che sono qui presenti e che potrete contattare individualmente, e vi aspettiamo e vi terremo informati per i prossimi appuntamenti che organizzeremo. Grazie.